Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG, in gran parte dedicato all'ondata di maltempo che ha nuovamente colpito il Veneto. Vediamo subito il titolo del giornale di Vicenza: Bacchiglione oltre i 6 metri, non accadeva dal 2010, crolli, case allagate e strade chiuse. Ovviamente tanti video e tante immagini che sono state fornite dai quotidiani locali, ma noi andiamo subito in diretta adesso a Vicenza da Luisa Bertini, perché è il Bacchiglione ovviamente sotto controllo, perché sta salendo ulteriormente. A te la linea, Luisa. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo in Viale Giuriolo, nel crocevia, possiamo dire, tra i due fiumi, il Bacchiglione e il Retrone, che continuano ad essere sorvegliati speciali già da ieri sera, in cui è stata una notte ovviamente ad alta tensione. Ieri sera a partire dalle 10:30 è stato aperto il COC, subito la polizia locale e la protezione civile con le sirene, gli altoparlanti hanno iniziato ad allertare la cittadinanza delle zone più a rischio, appunto memori di quanto accaduto il 27 febbraio. A Ponte degli Angeli abbiamo detto che è il punto di monitoraggio, la quota massima del Bacchiglione ha raggiunto i 6,04 metri, poi per lentamente scendere, visto che adesso comunque non sta piovendo. Il punto sulla situazione sarà fatto dall'amministrazione intorno all'una per capire a che livello siamo con i fiumi, così come il Retrone sembra si stia assestando da quota 5,30 a quota 3,51 metri. Ecco, sono stati disposti in nottata, perché ripeto, è stata una nottata molto attiva e di preoccupazione ovviamente per i cittadini e per l'amministrazione. Sono stati distribuiti i sacchi dalla protezione civile nelle zone critiche, quindi in Viale Trissino, in Contrada Santi Apostoli, in Viale Fusinato e qua alcune delle zone che erano già finite sott'acqua a febbraio sono tornate ad essere sott'acqua. Io ho insieme a me uno dei residenti di Viale Trissino, che è la zona del Menti. Ce la ricordiamo un po' come la zona simbolo di quella che è stata l'alluvione di febbraio, che con questa ondata di maltempo ovviamente non è capitato la stessa cosa con le stesse dimensioni di quello che abbiamo visto a febbraio, ma alcuni scantinati sono finiti sott'acqua. Io sono con Roberto Amato, che è uno dei residenti, che stamattina appunto ha dovuto togliere l'acqua dal suo garage. Sì, esattamente, ci siamo ritrovati in quasi la stessa situazione del 27 febbraio, quindi con il condominio allagato, anche i garage allagati. È stato un po' deprimente vedere che dopo 2 mesi e mezzo praticamente non è successo niente. L'assessore nell'ultimo incontro che abbiamo avuto ci aveva garantito una sicurezza da qui, diciamo, quando ci siamo visti all'inizio dei lavori a giugno. Mi sembra che questa sicurezza però è venuta a mancare, non sappiamo esattamente cosa non ha funzionato, però ecco, noi ancora una volta dopo 2 mesi e mezzo scontiamo questa un po' rabbia, un po' delusione, impotenza, ecco, di vedere le case invase dall'acqua. Ecco, qui diciamo le case a cui si riferisce il nostro ospite sono quelle in prossimità del Retrone. Stanotte in modo particolare è stato vigilato il Bacchiglione, è stato aperto il bacino di Caldogno, ma è stato aperto anche il bacino di Viale Diaz, che è stato inaugurato proprio ufficialmente circa 3 settimane fa. Io intanto vi fornisco anche una panoramica di quello che è la provincia, perché a Recoaro si registrano delle frane, a Molini di Sotto, dove sono state evacuate 2 famiglie in via precauzionale. Anche a Cornedo è arrivata l'ondata di pioggia e quindi è esondata una roggia, e risulta molto colpito il territorio di
Chiampo, soprattutto nella strada provinciale che è rimasta allagata su più punti, e a preoccupare nella zona di Chiampo sono le rogge. Anche la circolazione ferroviaria ha subito dei disagi, perché in alcune linee sono state sospese, ve le leggo, le linee Vicenza, Padova, Schio e Treviso sono state sospese proprio a causa delle condizioni avverse, e ovviamente i tecnici sono al lavoro per ripristinarne la piena funzionalità. Ma noi intanto stamattina siamo andati un po' in giro in zona qui per la città, e prima di restituire la linea allo studio vi mostro un'intervista che abbiamo raccolto in zona Casale, che è stata una delle aree finite sott'acqua. Signora Roberta Quagliato, qui siamo in strada Casale, alle sue spalle il suo appartamento. Non è la prima volta che va sott'acqua, perché è una situazione che si ripete. Anche il 27 di febbraio voi eravate in queste condizioni. Stanotte, notte di paura, cosa è successo? Sì, questa notte noi siamo stati svegli fino alla mezzanotte, perché il Bacchiglione aveva cominciato a crescere oltre i 5 metri. Non ci aspettavamo un discorso del genere, perché alle 3 era tutto abbastanza tranquillo, dalle 3:30 in poi c'è stato l'epilogo che potete vedere. Ecco, è andata sott'acqua, oltre i garage, anche il primo piano. Cosa siete riusciti a salvare? Sì, allora abbiamo salvato gran poco, perché l'altra volta con i sacchi siamo riusciti a contenere l'acqua abbastanza, abbiamo avuto solo 10 centimetri. Questa volta purtroppo i sacchi non sono serviti, perché l'acqua era tanto alta, ne abbiamo sui 40-50 centimetri all'interno dell'appartamento. Ecco, sì, che garage, taverna, scantinati, cantina e tutto quanto, tutto allagato questa volta. Poi, come anche l'altra volta, si tratta di spese in più che ogni volta dovete affrontare, oltre la paura. Certo, le spese sicuramente, gli indumenti, le cose, le lavatrici, i freezer che abbiamo, lì dobbiamo cercare di alzare il più possibile, ma questa volta non ce l'abbiamo fatta, questa volta è andato tutto sott'acqua. Ecco, voi lanciate anche un SOS affinché i fiumi vengano puliti più spesso. Allora, abbiamo fatto questi bacini, hanno fatto questi bacini che dovevano risolvere, tra parentesi, il problema, però vediamo che non hanno risolto niente, almeno qui da noi. Il centro si è salvato, però la periferia è ridotta così. Sì che c'è qualcosa che non va. Allora, i fiumi sicuramente, perché abbiamo il Bacchiglione che è veramente in condizioni pietose, ci sono rami dappertutto, le piante vengono tagliate e vengono lasciate defluire nel corso d'acqua, non si può. Una volta, 50 anni fa, pulivano con le draghe il fiume, adesso che abbiamo i mezzi, abbiamo le ruspe, abbiamo tutto quello che si può avere per pulire, non viene pulito, lì c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa che non va. E questa era la situazione a Vicenza, e ci collegheremo anche più avanti con Luisa Bertini per avere aggiornamenti. Avete sentito sorvegliati speciali il Bacchiglione e il Retrone. Ricordiamo le scene anche recenti di allagamenti in zona stadio, ma soprattutto quanto accade nel 2010 e nel 2012. Vicenza sembrava essersi trasformata in una Venezia con l'acqua alta, e per fortuna i bacini di laminazione hanno anche nelle ultime circostanze limitato i danni. Vediamo però, il maltempo ha colpito non soltanto Vicenza, vediamo il titolo del Gazzettino. Vedete paurosi temporali e grandine, allagamenti ovunque, frana e scuole chiuse a Monselice, quindi danni anche nel Padovano. Poco fa il presidente Zaia, nel punto stampa alla Protezione Civile di Marghera, ha detto: è stata una bomba d'acqua, con l'apertura dei bacini abbiamo evitato il disastro. Vediamo anche il Mattino di Padova, strade allagate, preoccupa il Bacchiglione, vedete immagini eloquenti. Andiamo subito in diretta a Padova, anzi credo che sia a Casale di Scodosia. Chiara Gaiani, a te Chiara.
Sì, direttore, ti confermo. Buongiorno ai telespettatori. Con Andrea Benetti siamo nella Bassa Padovana, per la precisione a Casale di Scodosia. Ringraziamo il sindaco Marcello Marchioro. Vi assicuro che il suo cellulare sta continuando a suonare, penso ininterrottamente, da ieri più o meno a quest'ora. Sindaco, una situazione del genere nel suo comune non l'aveva mai vista. Qui vedete quanta acqua c'è anche solo in questa strada. Sì, no, è una cosa molto rara, non è mai successo così tanta acqua nel nostro territorio. Il problema è che la stagione non è quella proprio delle alluvioni ma dei temporali. Questa è stata una cosa eccezionale. Tanta acqua su un territorio di 3 comuni dove noi assorbiamo l'acqua è una cosa che ci ha fatto andare molto in crisi per così smaltire questa acqua sulle nostre valli. Facciamo allora il quadro della situazione. Da questa mattina le scuole sono chiuse non solo qui a Casale di Scodosia ma anche a Urbana e a Montagnana. Sindaco, moltissime strade sono chiuse, vi assicuro, noi è da qualche ora che siamo qui in giro, ce ne sono molte. Quante strade ha chiuse qui lei, sindaco? Abbiamo 16 vie importanti dove la viabilità è chiusa, nonostante ciò le persone circolano lo stesso perché magari pensano che non sia così importante l'ordinanza, ma questo ha fatto un grosso impegno della protezione civile sino a tarda notte per recuperare le macchine. Sono andate in panne e ci sono persone che hanno aspettato anche più di 2 ore in macchina prima di essere recuperate. Per quanto riguarda invece le persone, quante case hanno problemi di acqua all'interno, sindaco? Io credo che tra ieri pomeriggio, stanotte e oggi fino adesso siamo intervenuti su un centinaio di case per mettere i sacchi di sabbia sulle entrate. E poi la difficoltà più grossa sono quelle persone che non hanno neanche l'energia elettrica per l'impianto elettrico che è andato in tilt, e molto probabilmente questa notte dovremo portarle nella nostra casa di riposo per passare almeno un paio di notti fino a quando non sistemeranno la loro abitazione. Ecco, si tratta ovviamente di persone anziane, autosufficienti, che vivevano i piani terra, giusto, sindaco? Esatto. Sì, perché avevano anche la camera da letto nel piano terra, dunque non è stato possibile portare tutto su, e così abbiamo a disposizione della nostra casa di riposo, che ringrazio, di qualche decina di stanze libere. Si sta pensando a chiudere le scuole anche domani, direttore, ci diceva il sindaco poc'anzi, e ovviamente lei sta già preparando lo stato di calamità, la richiesta dello stato di calamità naturale. L'abbiamo richiesta, visto anche prima la diretta del nostro presidente Luca Zaia, che ha messo a disposizione così lo stato di calamità. Noi lo stiamo predisponendo, chiederemo ai nostri cittadini un elenco dei danni per dopo fare una richiesta di essere rimborsati, insomma. Ecco, davvero una situazione drammatica, l'avete sentito. Noi ringraziamo il sindaco Marcello Marchioro, ringrazio anche Andrea Benetti per la collaborazione tecnica, lo lasciamo andare, è stato un miracolo che non abbia suonato il telefono. Adesso, direttore, da Casale di Scodosia ti restituisco la linea. Molte grazie a Chiara Gaiani, al suo ospite. Ovviamente andremo avanti ad aggiornarvi con tutti i dettagli di questa situazione molto difficile. Tra i comuni colpiti, avete sentito, c'è Montagnana. Sentiamo subito cosa ha detto il sindaco. Giampaolo Lovato, sindaco di Montagnana, siamo proprio in questo luogo che è un simbolo. Il Vallo, così lei non l'aveva mai visto? No, il Vallo così non l'avevo mai visto. L'avevo visto quando ero giovanile, ma ancora ragazzetto, che hanno fatto i giochi per Campanile Sera, che avevano allagato un po' il Vallo, ma l'avevano allagato di volontà e l'avevano allagato parzialmente. Questa nubifragio, questa bomba d'acqua che si è ripetuta anche ieri sera, il Vallo era strapieno, il Vallo quasi raggiungeva ormai il ciglio della strada, anzi ieri sera a mezzanotte l'acqua debordava proprio, quindi potete immaginarvi, minimo c'erano 2 metri di acqua. Ascolti, addirittura c'è un pezzo di strada della circonvallazione che è ceduto. Sì, un pezzo di strada della circonvallazione che è una strada regionale, proprio dovuta anche ai tanti camion che passano, ma questa tanta pioggia, ha fatto sì che ha ceduto circa un 15-20 metri del ciglio proprio stradale della circonvallazione. Questo è il cuore di Montagnana, ma lei è una situazione disastrosa in tutto il comune. Ci fa un po' il quadro della situazione? La
situazione per quanto riguarda, ecco, questo qua, il vallo è stato, ma il centro è stato risparmiato. Grossi problemi li abbiamo qua nel quartiere Facchini, che è un grosso quartiere residenziale, tra parentesi, dove che abito io, anche c'è mia madre di 95 anni che ha il garage pieno d'acqua. I garage sono completamente pieni d'acqua. Il problema è anche che le fogne non riescono a tenere, quindi c'è anche un ritorno delle acque nere, e quindi questo dà, specialmente nei cantinati e soprattutto anche in cucina o nei bagni, il ritorno delle acque nere è veramente pericoloso. Dopo abbiamo situazioni critiche nelle frazioni. Abbiamo la frazione di Borgo San Marco, soprattutto nelle via Rosa e via Pallonga, che sono completamente chiuse per la presenza di minimo mezzo metro d'acqua. Scuole chiuse oggi, cosa succederà nelle prossime ore? Allora, le scuole chiuse, ho fatto un'ordinanza di chiudere tutte le scuole partendo dall'asilo nido andando alle superiori. Questo non tanto per la criticità delle scuole, ma per la criticità della viabilità, in quanto anche le scuolabus non se la sentono di portare i bambini a scuola, tenendo conto che proprio lunghe strade sono ancora proprio piene d'acqua. Ecco. Il problema è oggi pomeriggio. Speriamo, perché ci danno ancora qualche possibilità di perturbazione nel pomeriggio. Sarebbe veramente peccato, perché dato il grosso lavoro che stanno facendo le protezioni civili, i vigili del fuoco e anche e soprattutto tanti volontari e tanta gente che si sta cercando di pompare fuori l'acqua dalle loro abitazioni, perché non parliamo solo di scantinate, abbiamo abitazioni. Questa notte sono stato chiamato, anzi l'ho fatto quasi tutti in piedi, dai carabinieri, dai vigili del fuoco, per segnalarci abitazioni, specialmente con anziani, con 20-30 centimetri in casa, e quindi vuol dire tutti i danni inerenti ai mobili e alla mobilia. Ultima cosa, ha chiesto già lo stato di calamità naturale? Stiamo già attraverso il segretario generale, stiamo predisponendo tutta dal punto di vista di carte, in modo da avere proprio la calamità naturale. E questo era il sindaco di Montagnana. Vi dicevo, è finita da poco la conferenza stampa del presidente Zaia e dell'assessore Bottacin a Marghera, nella sede della Protezione Civile. Sentiamo un breve passaggio dell'intervento del governatore e dell'assessore Bottacin, che poi sentiremo nelle interviste di Ilaria Marchiori. Ieri era stato emesso il bollettino di allertamento, anzi ieri l'altro, per la prima parte della giornata di ieri, e nella prima parte della giornata abbiamo avuto precipitazioni molto importanti nella zona della Bassa Padovana, che ha interessato diversi comuni con allagamenti diffusi. Nella parte serale della giornata di ieri abbiamo riaggiornato il bollettino meteo in base alle nuove previsioni, e quindi incrementando il livello di allertamento proprio in considerazione appunto delle previsioni che stavano peggiorando, e sono stati utilizzati i bacini di laminazione. Abbiamo avuto dei problemi sugli argini, sono già stati elencati dal Presidente, anche quello che è tra Zimella e Colonia Veneta, anche lì sul Gua abbiamo avuto problemi legato a tane di animali, quindi è un tema che stiamo affrontando, nel senso che abbiamo investito 400 milioni negli ultimi anni su consolidamenti arginali. A Zimella abbiamo recentemente investito, mi pare, 1,8 milioni su questo fronte. Oggi in regia ci sono Renato Cappoia e Alberto Pivetta. Grande parte di questo giornale sarà dedicata, come avrete intuito, al maltempo. Ne stiamo parlando dall'inizio di questa edizione. Quali sono le previsioni? Continuerà a piovere anche nelle prossime ore. Sentiamo cosa ha detto ai nostri microfoni uno dei tanti meteorologi che così ascoltiamo in queste situazioni. I colleghi, diciamo, esperti, più da qualche giorno dicevano che c'erano queste possibilità di fenomeni intensi in varie zone, non ovviamente nella zona dove stiamo vedendo qui a Megliadino San Vitale e tra il comune di Borgo Veneto, però insomma era ampiamente previsto, insomma, ecco, precipitazioni di forte intensità in tutta l'area del Veneto, insomma, ecco. Ecco, i primi dati parlano di quanti millimetri di pioggia caduti in poche ore. Questa zona della Bassa Padovana è una delle più colpite.
Allora, solo ieri pomeriggio sono caduti in poche ore, massimo 2 orette, circa 100-130 mm di pioggia in pochissimo tempo. Dunque la quantità è una quantità talmente elevata che anche i tombini non avevano la possibilità di scaricare, per cui questi sono gli effetti, insomma, case allagate, scantinati, famiglie ovviamente, qualche famiglia ha anche dormito fuori, per cui insomma ecco, la situazione è stata una cosa veramente eccezionale, diciamo, ecco. È stata dovuta ovviamente a una serie di temporali autorigeneranti, perché c'era la convergenza di correnti di Scirocco con la corrente di Bora, che ha continuato a sviluppare questo temporale sempre nella stessa zona, scaricando quantitativi veramente importanti come abbiamo visto, insomma. Il fenomeno invece che ha colpito tutta la provincia nella serata di ieri era diverso, oppure stiamo parlando dello stesso fenomeno? Allora, quello di ieri era un simile autorigenerante, però era una linea temporalesca, un fronte che era di passaggio, per cui era un po' diverso. Nella notte hanno continuato fenomeni autorigeneranti più ad est, nella zona di Venezia, di là, però ecco, quello di ieri sera era un fenomeno, diciamo, di una linea temporalesca di passaggio intensa, principalmente era anche una supercella che poi si è trasformata in una semplice linea temporalesca, che ha portato anche qualche chicco di grandine nel comune di Borgo Veneto, con precipitazioni di nuovo intense. I terreni erano già zuppi, per cui hanno aggravato la situazione che già del pomeriggio, insomma. C'è preoccupazione per il pomeriggio? Sì, anche oggi si presenterà molto probabilmente un'altra situazione simile a ieri, non è detto nella stessa zona, comunque nell'area del nord-est altri fenomeni autorigeneranti importanti con possibili nuovi nubifragi. Ricordiamo, si dice nubifragio, non bomba d'acqua, o comunque altri ovviamente possibili anche grandinate. Certo che quest'anno ha iniziato davvero presto ad avere problemi. Che estate ci aspetta? Allora, è difficile dire che estate ci aspetta in questo momento, diremo una bugia, insomma, ecco. Sicuramente l'estate, la primavera si sta protraendo a lungo, con questi fenomeni ovviamente intensi, anche perché l'inverno è stato caldo, per cui l'energia accumulata durante l'inverno è enorme, e poi scatenano questi cambiamenti climatici, fenomeni sempre più estremi, come stiamo vedendo. Sicuramente sarà un'estate movimentata con altri fenomeni intensi, con possibili grandinate, anche tornado, come abbiamo visto anche qui a Montagnana qualche settimana fa, alternata magari a lunghi periodi di siccità, caldo, torrido con la subtropicale africana, a momenti di infiltrazione d'aria fredda e instabilità con temporali anche forti e possibili nuovi nubifragi. Questo dobbiamo aspettarcelo, sarà più o meno il futuro, insomma. E infatti sono previste intense precipitazioni anche nel pomeriggio. Intanto il maltempo ha interessato anche la zona dei Colli Euganei. Le immagini si riferiscono ad uno smottamento avvenuto nella notte ad Arquà Petrarca, dove il comune ha disposto la chiusura per frane in via Montepiccolo, via Montericco, via Palazzina, via Montebignago e in via Costa. A Monselice una frana ha invaso la strada dietro la Rocca, segnalate numerose strade allagate a Vo, dove gli spostamenti in auto sono difficili. E ad est ieri sera, durante questo violento nubifragio, Piazza Maggiore si è trasformata in un lago, tanto che, come vedete in queste immagini, un residente è uscito utilizzando una canoa, come mostra appunto questo video che sta facendo il giro del web. In mattinata la situazione nel centro storico estense comunque è tornata alla normalità. E c'è stata una frana a Monfumo, una decina di famiglie rischia di restare isolata, il cedimento risale a novembre, da allora la situazione è ulteriormente peggiorata. I primi giorni di novembre è partita una piccola frana che è diventata un grande problema. Sono trascorsi 6 mesi, la situazione non solo non è migliorata, ma è semmai peggiorata. La frana, che verso la fine di via Col degli Ulivi, sulle colline di Monfumo, si è verificata durante l'ondata di maltempo di inizio novembre, da un fronte di un paio di metri è più che raddoppiata. La primavera piovosa ha aggravato lo scenario. Fortunatamente non vivo qui, ma l'attività e le mie vigne sono qui a Monfumo. E questo sta diventando un problema, perché non riuscirà, se le cose proseguiranno così, con tutte queste piogge di quest'anno,
per me vorrà dire non riuscire più a entrare nella vigna, e è un problema minore rispetto alle 8 famiglie che vivono qui un poco più avanti. Non c'è altra entrata per quelle case lì, è l'unica strada che loro possono percorrere per andare a casa a dormire post lavoro. Inevitabile per una decina di famiglie residenti transitare lungo questa strada, con il risultato che lo stesso passaggio delle auto contribuisce per forza di cose a far franare la ghiaia sotto il manto di bitume. Lo conferma anche questo residente: finché la stretta carreggiata era sterrata non c'erano cedimenti. È capitata dopo che hanno messo asfalto con i tubi di scarica dell'acqua, insomma. Nati si ha provato anche a mettere dei lamiere con l'acqua in fondo, ma non c'è stato niente da fare, perché i tubi hanno cominciato a staccarsi da uno all'altro. E ha provato anche a metterli a posto, ma non è servito a niente. Non è di qua avere una fila di piante da frutto, è nato tutto in fondo intanto. La situazione sta diventando oltremodo grave, dicono gli abitanti della zona, che si appellano alle autorità. E stiamo attendendo che ci diano delle risposte, qualcosa dovremmo fare o dovranno fare. Se questo problema fosse stato preso all'inizio avremmo speso tutti meno soldi e avremmo messo a posto in poco tempo il problema. Aspettando, purtroppo, le spese sicuramente saranno più alte per tutta la comunità e i problemi più grandi da gestire. Servizio di Lina Paronetto, torneremo sul maltempo tra poco con i nostri inviati, soprattutto nelle province di Vicenza e di Padova, che risultano le più colpite, ma adesso cronaca giudiziaria con Daniela Sizia. Andiamo al Tribunale di Treviso per l'omicidio del giovane Aymen a Varago di Macerata. A te Daniela. Buongiorno direttore, buongiorno anche ai telespettatori. Si è appena terminata una nuova udienza per l'omicidio di Aymen ad Benameur, il 17enne colpito con 4 coltellate da Elia Fiorin, di 18 anni, l'11 maggio del 2023. Oggi a parlare è stato proprio Elia Fiorindi, che ha raccontato la sua verità, quello che sarebbe accaduto in quel momento. Io sono con l'avvocato Fabio Crea e l'avvocato Luigi Torresitato. Buongiorno a tutti e due. Ecco, come ha ricostruito quello che è accaduto? Ma direi che la sua verità raccontata oggi è effettivamente la verità, perché è la stessa dichiarazione che lui aveva reso nell'immediatezza al pubblico ministero e ai carabinieri, ed è esattamente corrispondente a quello che è il video che è stato ritrovato di una telecamera di sorveglianza e abitazione privata, che è stato ritrovato diversi mesi dopo, e che conferma la ricostruzione non solo che lui ha fatto oggi, ma che aveva fatto nell'immediatezza dei fatti. Una ricostruzione in cui si vede chiaramente, così come da lui raccontato da subito, quella che poi diverrà la vittima, Aymen, che lo prende per il bavero, lo strattona e successivamente lo minaccia con un coltello, appunto lo minaccia sia per ottenere gratuitamente la sostanza stupefacente, sia, come ha dichiarato sin dall'inizio Fiorin di Elia, minacciandolo appunto di ucciderlo. E lui ha ricostruito tutte quelle fasi, ha evidenziato quella che è stata una progressione criminosa dell'aggressione, quindi una progressione anche del suo stato d'animo, e a causa del terrore che questo gli ha causato, soprattutto per la vista del coltello con cui è stato minacciato, ha determinato la sua reazione unicamente diretta a liberarsi dalla presa e a scappare. Lui non si è neanche reso conto di averlo ucciso? No, tanto è vero che, come aveva già spiegato e ha ribadito oggi, quando lui è scappato è stato inseguito per qualche decina di metri da Alge, tanto è vero che il corpo è stato rinvenuto a una discreta distanza da dove è avvenuto l'accoltellamento, e quindi la percezione che lui aveva avuto, la vista che lui aveva avuto era di Alge, che era ancora in piedi, che lo inseguiva. Avvocato Torrisi, la difesa di parte civile insomma ha posto qualche dubbio, dice ci sono dei buchi come quello delle 4 coltellate, perché Fiorini continua a dire l'ho colpito solo 2 volte.
Sì, abbiamo già spiegato che Fiorini ha detto ciò che ricorda. È una fase molto concitata e ovviamente si fa fatica a ricostruirla alla perfezione, ma lui ricorda perfettamente, o meglio, ricorda in maniera chiara le 2 coltellate che ha sferrato nel tentativo di liberarsi dalla presa. La presa comunque è rimasta salda da parte della vittima, che continuava nel suo intento, e a quel punto, in una modalità che dal video si evince quasi incondizionato, un riflesso incondizionato quasi, continua insomma a dimenarsi, quindi con le ultime 2 coltellate, nel tentativo di darsi alla fuga. Si percepisce proprio dal video come a quel punto lì, solo a quel punto, la vittima lasci la presa e quindi Fiorini riesca poi a scappare via, a fuggire via. Quindi insomma non ci vedo un buco, ci vedo semplicemente il ricordo di una fase abbastanza complessa e concitata. Avvocato, un'ultima domanda. Ha spiegato Fiorini perché è arrivato a quell'appuntamento armato di un coltello? Sì, perché un mesetto prima, nel suo attività illecita di spaccio di sostanze stupefacenti, aveva subito una rapina e quindi delle conseguenze anche di percosse da parte della persona che aveva ceduto in conto vendita a lui la sostanza stupefacente, che lui a causa di quella rapina non aveva potuto poi ripagare, quindi saldare. Quindi temendo, come purtroppo succede in situazioni simili, che si potesse ripetere un'aggressione ai suoi danni, una vera e propria rapina. Avvocato, udienza che è stata rinviata a? 16 luglio per le discussioni e speriamo per la sentenza che chiuda questo capitolo. Direttore, qui dal Tribunale è tutto, ti restituisco la linea. Molto Daniela Sizzia. 75 coltellate, di cui una ventina derivanti dalla difesa con le mani della vittima colpita più volte anche al volto, è un condensato di orrore l'atto d'accusa che i PM di Venezia hanno notificato ieri a Filippo Turetta per l'omicidio di Giulia Cecchettin. Al giovane viene contestata una crudeltà chiaramente eccedente l'intento omicidio. Il controllo che esercitava sulla ragazza era continuo. Turetta aveva installato addirittura una app spia sul cellulare della povera Giulia e aveva pianificato il delitto e la fuga almeno dal 7 novembre, 4 giorni prima dell'omicidio. Ecco perché davvero oggi Filippo Turetta rischia di essere condannato all'ergastolo. Omicidio volontario aggravato dalla premeditazione è aggravato anche da altre aggravanti, che sono in particolare di aver agito con crudeltà ed efferatezza. Non solo premeditazione ma anche crudeltà, una mente che ha agito con lucidità, quella di Filippo Turetta, accusato dell'omicidio di Giulia Cecchettin avvenuto l'11 novembre scorso. La Procura di Venezia ha dunque chiuso le indagini svolte dai carabinieri, contestando al 22enne di Torreglia, ora detenuto nel carcere veronese di Montorio, l'omicidio volontario aggravato dalla premeditazione, oltre all'accusa di sequestro di persona, porto d'arma continuato e occultamento di cadavere. La decisione di contestare l'aggravante della premeditazione, motivo per cui non si potrà chiedere rito abbreviato, si è basata sull'attività riscontrata da Turetta nei giorni precedenti l'omicidio. Tutta una serie di elementi quali la ricerca dei luoghi tramite internet, acquistando il materiale necessario per immobilizzare la vittima, la cartina stradale necessaria per i movimenti, pianificando gli acquisti di beni strumentali che servivano per l'azione criminosa e proponendo inoltre, progettando nel dettaglio le fasi violente dell'appropriazione e quindi il silenziare la persona offesa. Con il nastro adesivo su bocca, mani, caviglie e ginocchia. E ancora la ricerca del luogo in montagna dove poter lasciare il corpo di Giulia e l'essersi procurato il necessario per sopravvivere. A Turetta viene infine contestato anche il reato di stalking. La contestazione del 612 bis 1 e 2, cioè avendo una relazione intrattenuta con la Cecchettin, non accettando la volontà di interrompere il rapporto affettivo, poteva in essere reiterate azioni moleste e minatorie. Questa è un'aggravante non da molto inserita nel codice, che
peraltro essendo precedente ai fatti gli è stata contestata. Se il giudice per le udienze preliminari confermerà le accuse, si arriverà a un processo davanti alla Corte d'Assise più o meno verso la fine dell'estate, con la pena prevista che arriva fino all'ergastolo. Il passaggio davanti al giudice che deciderà sul rinvio a giudizio sarà anche la sede in cui l'avvocato Caruso, legale di Turetta, svilupperà le tesi della difesa. Il procuratore ha comunque ribadito che sarà solo la giuria a stabilire la colpevolezza del 22enne, che finora è stato sentito solo una volta dal pubblico ministero dopo il suo arresto. Noi abbiamo cercato, come sempre si fa, peraltro almeno in questo ufficio, di essere il quanto più possibile obiettivi ed equilibrati nella valutazione dei fatti. E comunque una valutazione fatta dalla Procura e quindi queste valutazioni devono essere sottoposte in sede di contraddittorio con la difesa all'organo giudicante che dovrà valutarne la fondatezza. È sempre composta e dignitosa la reazione di Gino Cecchettin, il padre di Giulia, che ha detto a prescindere da quale sarà la sentenza rimane il fatto che nessuno potrà restituirmi mia figlia. A meno che non riporti in vita Giulia, cosa cambierà nella mia vita? Qualsiasi sarà l'evoluzione, Giulia non tornerà. Sono queste le parole di Gino Cecchettin nel giorno in cui la Procura annuncia la chiusura delle indagini con i capi di imputazione nei confronti di Turetta, che avrebbe agito con premeditazione, crudeltà e efferatezza. Parole che pesano come macigni per un padre che ha perso la figlia da 6 mesi in un modo tanto brutale. Mi affido alla magistratura e agli avvocati che seguono il caso. Tutti godono della mia massima stima e fiducia. E sono anche convinto che il procedimento a me non darà particolari preoccupazioni e vorrei restarne fuori il più possibile, tenendomi un po' distante, perché penso che indipendentemente da come si evolverà il processo, nulla mi potrà ridare mia figlia. Ancora una volta non c'è rabbia né sete di una sentenza esemplare nelle parole di Gino Cecchettin, il cui obiettivo principale ora è portare avanti la memoria di Giulia. Quello che deciderà di fare la magistratura e gli organi competenti a me andrà sicuramente bene. Per me è giunto il momento di creare valore e andare avanti su altre cose. Ricordare Giulia è solo il mio unico obiettivo e mantenere vivo il suo ricordo. Altro, la parte di processo, ripeto, a me interessa poco, pur facendo affidamento sulla giustizia, perché chiaramente ci deve essere, però tutto quello che ne verrà fuori io lo accetterò. Nel ringraziare procura e investigatori, il legale della famiglia Cecchettin, Stefano Tigani, fa sapere che ora ci si preparerà al processo come parte civile, perché Giulia, conclude, abbia finalmente giustizia. Adesso torniamo in diretta a Marghera da Ilaria Marchiori, perché si è conclusa la conferenza stampa di Luca Zaia e Giampaolo Bottacin. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo ancora qui nella sede della Protezione Civile di Marghera, dove si è conclusa da poco la conferenza stampa appunto del presidente Zaia e dell'assessore Bottacin. Il governatore ha esordito dicendo che un'alluvione di questa entità a metà maggio non si era mai vista e che è un fenomeno inusuale, non programmato ovviamente, nonostante le previsioni del tempo che arrivano fino a un certo punto. Per questo motivo è stata aperta l'unità di crisi e di conseguenza dichiarato lo stato d'emergenza. Si parla di 130 millimetri caduti in 6 ore e un dato molto importante è che per la prima volta sono stati aperti tutti i bacini di laminazione, la maggior parte dei quali si trovano nel territorio del Vicentino. Senza i bacini di laminazione, senza le opere idrauliche che sono state fatte negli ultimi anni, ha proprio ribadito Zaia, ci sarebbe stato un vero e proprio disastro per il nostro territorio. Ma sentiamo proprio l'intervista che abbiamo realizzato a margine della conferenza stampa con il governatore Zaia.
Ma è un autentico disastro, mai abbiamo messo in funzione tutti i bacini di laminazione. 6 bacini in funzione, 5 in provincia di Vicenza, 1 in provincia di Verona che è la Colombaretta, e dà la dimostrazione dell'intensità della pioggia. In poche ore tanta acqua, abbiamo raggiunto una punta di 229 mm, se non avessimo avuto i bacini oggi avremmo i gommoni in giro per Vicenza invece che le auto. I sindaci però sono preoccupati, anche la comunicazione dell'allerta da gialla a arancione, che cosa significa e che cosa devono fare in quel caso lì, come risponde alle possibili polemiche? Ma guardi, no, direi proprio che non ci debbano essere polemiche, i modelli matematici sono applicati, sono gestiti dai tecnici che sono i più preparati sulla piazza, dopodiché stiamo parlando, e lo dicono i dati, di bombe d'acqua che non si possono prevedere al millimetro. Prova ne sia che abbiamo avuto 229 mm d'acqua in 6 ore, cosa che in una piovosità importante le si hanno in 24 ore. Ma scusate. Ai cittadini cosa c'è da dire? Di fare massima attenzione, abbiamo ancora le prossime 24 ore di assoluta attenzione e massima allerta. E la perturbazione dovrebbe spostarsi verso oriente, quindi andando verso Veneto orientale, quindi intaccare un po' la provincia di Treviso, un po' la provincia di Belluno, la parte bassa dell'Alpago e soprattutto Veneto orientale. È un fenomeno eccezionale a maggio. Un fenomeno eccezionale perché per la stagionalità, ma può capitare, e dall'altro per le sue caratteristiche, cioè acquazzoni intensi in pochissimo tempo che comunque non permettono neanche la rete di sgrondo dell'acqua superficiale di andarsene con velocità. Però il scorso a maggio è andato sotto l'Emilia Romagna, quest'anno il Veneto che però in parte si salva, ma c'è ancora molto da fare sulla sicurezza idraulica e la messa in sicurezza del territorio. Sì, direi anche sui cambiamenti climatici, perché noi stiamo rincorrendo un cambiamento climatico che diventa sempre più aggressivo. Il tema delle bombe d'acqua è una grande concentrazione. Se sul lavandino di casa si rovesciasse un secchio d'acqua tracimerebbe, se invece apre il rubinetto con costanza riesce a scaricare l'acqua. Questo è quello che sta accadendo. Noi abbiamo secchiate d'acqua su dei territori che riescono a sgrondare magari la portata del lavabo e non di una secchiata d'acqua. Avete dunque sentito, il fenomeno si sta spostando verso quella che è la zona del Friuli Venezia Giulia, Veneto orientale, per quanto riguarda ancora la nostra regione, e infatti il Veneto si sta tenendo in costante contatto proprio con il Friuli Venezia Giulia per quanto riguarda il fiume Tagliamento, ma anche con il Trentino Alto Adige per quanto riguarda il fiume Adige. Ma sentiamo proprio le parole dell'assessore alla protezione civile Giampaolo Bottacin, perché i modelli, ha detto, ci dicono che non è ancora finita. Per il momento io restituisco la linea qui da Marghera. È ancora assolutamente prematuro per avere il quadro dei danni, perché abbiamo centinaia di situazioni di allagamenti, quindi di frane, di sesti, e soprattutto non è ancora terminata l'ondata di maltempo, perché per le prossime ore sono previste precipitazioni cospicue sia in aree che non sono state interessate ieri, sia in aree che invece sono già state stressate nella giornata di ieri, quindi ovviamente è ancora assolutamente prematuro sapere e definire una stima dei danni. Quelle sono le zone appunto più colpite? Beh, allo stato attuale abbiamo la Bassa Padovana, abbiamo la zona del Vicentino, una parte della provincia di Verona, e quindi insomma fenomeni che sono distribuiti soprattutto in queste zone. Vediamo nelle prossime ore cosa accadrà in base alle precipitazioni che ci saranno. Cosa ci si aspetta? Ma ci si aspettano ancora precipitazioni importanti. È previsto che i fenomeni meteo interesseranno anche la parte che ieri è stata risparmiata, quindi la parte orientale del Veneto, diciamo provincia di Belluno, provincia di Treviso, provincia di Venezia. Però dobbiamo ricordarci anche del fatto che comunque la provincia di Vicenza, Verona e la Bassa Padovana sono state molto stressate, quindi anche se dovesse piovere meno di ieri ovviamente l'attenzione deve essere massima. Assessore, torniamo sui lavori, i ponti che saltano, gli argini che crollano, e però c'è anche un piano di messa in sicurezza del territorio che non va di pari passo con i cambiamenti climatici. È una corsa contro il tempo. Il Veneto è partito con forte anticipo rispetto a chi si è accorto recentemente dei cambiamenti climatici, perché il nostro piano nasce nel 2011.
Quindi nasce parecchi anni fa, abbiamo attivato un piano che è stato definito con criteri scientifici appoggiandoci all'Università di Padova, allo staff del professor Luigi Del Paos, e da lì siamo partiti. Era un piano che valeva 3 miliardi e mezzo di euro. Abbiamo realizzato più di metà di queste opere. Negli ultimi 4 anni sono stati attivati 2.527 cantieri. È chiaro che è una corsa contro il tempo, perché stiamo recuperando decenni di cantieri che non sono stati realizzati. Ovviamente noi continuiamo nella nostra corsa contro il tempo, continuando ad aprire cantieri, continuando a finanziare opere di difesa del suolo, con non poche difficoltà, a volte dettate anche dalla burocrazia. L'assessore Giampaolo Bottaccini, intervistato da Ilaria Marchiori. Avete sentito le zone colpite, la Bassa Padovana, Vicenza, anche una parte del Veronese. Qui eravamo, anzi non lo vedo più, eravamo su delle immagini di Abano Terme con allagamenti, strade allagate anche ad Abano. Adesso voltiamo pagina, parliamo di politica. Si va verso il voto delle europee, delle amministrative, l'8 e il 9 di giugno. A Bassano del Grappa, centrodestra spaccato, Nicola Finco da una parte, dall'altra Nicola Finco con la Lega, Forza Italia, Democrazia Cristiana, dall'altra parte Fratelli d'Italia. Sentiamo subito Alex Giuliano in diretta. Buongiorno direttore, permettimi di iniziare dicendo che a Bassano fortunatamente non piove per quello che riguarda l'emergenza meteo, ma piovono polemiche, quindi non piove acqua, piovono polemiche. Siamo in compagnia dell'attuale vice sindaco Andrea Zonta, che è candidato con Fratelli d'Italia, come giustamente dicevi una lista che sostiene la ricandidatura di Elena Pavan. Centrodestra a Bassano spaccato, 2 anime, Nicola Finco da una parte, Elena Pavan dall'altra, e insomma c'è chi ci marcia un po' su questo. Parliamo dell'opposizione, perché dicono com'è possibile che il mentore politico di Elena Pavan si trovi a scontrarsi con Elena Pavan. Insomma c'è un po' di confusione. Qual è il vero centrodestra a Bassano? Perché anche su questo le idee non sono chiare. Beh, allora, il vero centrodestra a Bassano siamo noi, cioè l'espressione, voglio dire, a livello nazionale di chi governa il centrodestra è Fratelli d'Italia. Gli altri hanno fatto un'altra scelta, ma si sono alleati con una parte del centro-sinistra, con personaggi in lista ben noti a una militanza che sicuramente non è di destra. Per cui se cerchiamo il centrodestra lo siamo noi, perché come Forza Fratelli d'Italia andiamo a sostenere il candidato sindaco uscente che aveva tutto il diritto di ricandidarsi, aveva il diritto di compiere gli altri 5 anni che sono previsti dalla legge, cioè il doppio mandato, e purtroppo, come ha detto lei prima, qualcuno che l'aveva sostenuto 5 anni fa ora non lo sostiene più. Io non parlerei di peccati originali come ha detto qualche altro, ma parlerei piuttosto di scelte diverse che qualcuno forse ci dovrebbe spiegare. Questo qualche altro è Luigi D'Agro, che è esponente della Democrazia Cristiana. Proprio lui ha detto Bassano sotto l'amministrazione Pavan in questi 5 anni ha perso peso politico, non ha più quella voce in capitolo importante che merita quando si tratta di decisioni cruciali come ad esempio il Tribunale. Ma questo non è vero, perché proprio parlando di tribunale il sindaco Pavan in questi anni ha sempre fatto da traino, ha sempre organizzato, e sono state organizzate a Bassano grazie anche all'aiuto delle associazioni di categoria, tutti questi incontri, e l'amministrazione si è sempre data da fare perché il territorio fosse al centro dell'attenzione anche a livelli più elevati di quello che è il livello locale. È stata costituita anche un'associazione di comuni, l'associazione chiamiamola della Pedemontana, che da Bassano va a Schio. Per l'area bassanese Bassano è il capofila,
Ecco, diciamo che sono state fatte tante cose in cui Bassano è in qualche modo ancora riconosciuta. Ci sono alcune questioni che magari rispetto a un tempo fa non c'erano più, una di queste è il Tribunale, ci stiamo lavorando per riportarlo, ma sempre da leadership e non da sottomessi a nessuno. In chiusura, direttore, sondaggi, si andrà quasi sicuramente, anzi possiamo anche levare il quasi, al ballottaggio dopo l'8 e il 9 giugno. Nessuna delle forze in campo ha la possibilità concreta, insomma, di farcela al primo turno, a meno che, insomma, le urne non ci regalino una sorpresa inattesa. Voi siete sicuri vi sentite sicuri di andare al ballottaggio, quindi di essere voi contro chi? Beh, noi siamo sicuri perché ne abbiamo la volontà e la voglia, ma soprattutto riteniamo che per Bassano sia la soluzione corretta, quella di una continuità e di una coerenza con quelli che sono stati gli ultimi 5 anni. A ballottaggio con chi? Con chi sarà più bravo a prendere più voti? Sicuramente preferireste uno scontro con un'area di centrosinistra, però. Beh, è chiaro che poi uno scontro tra anime del centrodestra non farebbe bene a nessuno, probabilmente neanche alla città. Meglio uno scontro con il centrosinistra, dove poi andremo a raccogliere anche coloro che avranno fatto delle scelte diverse al primo turno e magari al secondo turno ci daranno ragione per poter vincere. Direttore, da Bassano del Grappa con Andrea Zonta, vice sindaco e candidato di Fratelli d'Italia, restituiamo la linea. Pronti ad Alex Giuliano, ricordiamo il candidato sindaco del centro-sinistra Roberto Campagnolo. Vediamo ancora il maltempo con un titolo del Corriere del Veneto: allerta per i temporali del pomeriggio, case allagate senza luce, treni bloccati, a Verona ha recuperato un cadavere. Questa è una notizia che finora non avevamo avuto e si cercherà di capire ovviamente di che decesso si tratti, perché non si capisce se è un cadavere recuperato per maltempo o per altre ragioni. Tentato omicidio al parco pubblico a Loreggia, è una storia molto strana. Una donna che ha coltellato un uomo che si è messo in salvo chiudendosi in un supermercato. È accaduto appunto a Loreggia. Vediamo il servizio. Un'aggressione fulminea in pieno giorno in un parco. Una donna di 54 anni è stata arrestata dai carabinieri di Piombino Dese a Loreggia dopo aver accoltellato un 49enne romeno che era seduto in una panchina dell'area verde di Via De Gasperi. La donna, già nota alle forze dell'ordine, è ora accusata di tentato omicidio, minaccia aggravata, lesioni personali aggravate e porto di oggetti atti ad offendere. Il 49enne accoltellato è stato aggredito mentre stava mangiando un panino. L'uomo, dopo essere stato ferito, ha cercato di mettersi in salvo dalla furia della 54enne scappando all'interno di un supermercato vicino. Sembra che i due si conoscessero da tempo. Lei lo ha avvicinato al parco, ne è seguita una discussione furiosa per futili motivi. Poi all'improvviso la donna ha estratto l'arma bianca e, cogliendo di sorpresa il 49enne, lo ha minacciato di morte e accoltellato. Sul posto sono intervenuti i sanitari del SUEM 118 di Campo San Piero che hanno prestato le prime cure al ferito. La 54enne è stata bloccata e arrestata e si trova ora agli arresti domiciliari. Ritrovato e sequestrato anche il coltello usato per il tentato omicidio, un coltello da cucina in acciaio con una lama lunga 20 centimetri. E ci sono così registrazioni di dialoghi tra mandante di un delitto e i suoi killer per quanto riguarda l'omicidio di Margherita Ceschin. Sono prove schiaccianti perché proprio queste intercettazioni dimostrano che l'obiettivo era quello di uccidere questa donna e ovviamente dietro lauti compensi per gli assassini. Le indagini erano proseguite, avevano raccolto altri elementi molto importanti, in particolare il bigliettino che uno degli indagati in carcere aveva cercato di far arrivare a Lorenzon
più anche altri elementi recuperati da delle chat di telefonini sequestrati, e quindi credo che questi qui siano gli elementi che hanno indotto la difesa a rinunciare al riesame. Così il capo della Procura di Treviso che parla delle nuove prove raccolte dagli inquirenti. Rilevante lo scambio di messaggi piuttosto chiari e inequivocabili fra Candy Maria Rodriguez, indagata per concorso in omicidio volontario, fidanzata di Joel Lorenzo, il palo della banda omicida, ed il cognato che non sarebbe però indagato. Discorsi fra i due sul delitto, frasi esplicite che non sono passate inosservate agli inquirenti. Preghiamo Dio che non trovino nulla, sappiamo che hanno fatto una cosa brutta e chiedo scusa a Dio per quello che ha fatto mio fratello. Però le cose sono fatte e l'unico che potrà giudicarli è Dio. E poi il dialogo continua parlando anche del compenso che Enzo Lorenzon, ex marito della vittima, doveva ai killer. Se una persona, per gli investigatori Enzo Lorenzon, ha i soldi, vive bene ed è benestante e commissiona una cosa del genere e offre una cifra, perlomeno deve avere più del 50% disponibile per effettuare il pagamento, perché quello che lui ha commissionato è stato fatto. Una nuova prova, pesante come un macigno, che inchioderebbe i killer sull'omicidio di Margherita Ceschin, la 72enne aggredita ed uccisa nella sua abitazione a Conegliano. Un delitto, secondo gli inquirenti, commissionato dall'ex marito, che avrebbe assoldato un vero comando, persone originarie, tutte di Santo Domingo. Joan Maria Guzman, l'intermediario, Joel Lorenzo, il palo presente sulla scena dell'omicidio, ancora latitante. José Matteo Garcia e Sergio Lorenzo, i due killer. Le difese hanno deciso di rinunciare al riesame a Venezia. Gli indagati rimangono in carcere mentre Lorenzo rimane in casa di riposo per motivi di salute. Questo qui è una conferma, anche se non definitiva, perché poi ci sarà giudizio, una conferma della serietà del lavoro degli inquirenti. Procuratore Capo Martene al microfono di Daniela Sizia. Ieri sera, a chi l'ha visto, una storia sconcertante, l'ennesimo truffato, un falso profilo di una bionda che ha fatto intendere a quest'uomo che era innamorata di lui via social si è a sua volta innamorato e ha versato 15.000 euro a questa falsa amante. Era ovviamente un profilo falso, dietro c'era una banda di truffatori e i truffatori una ne fanno e 100 ne pensano. C'è anche la truffa del finto operatore bancario. Vediamo. La scusa è stata quella di verificare la presenza di un bonifico sospetto, in realtà inesistente, ma lo stratagemma gli ha permesso alla fine di farsi accreditare la somma di 4.000 euro nel proprio conto corrente. L'ultima truffa del finto operatore bancario ci porta a Breda di Piave, dove la vittima è un 53enne del posto. Nei guai, grazie alle indagini portate a termine dai carabinieri, è finito un 35enne di Torre Annunziata, denunciato all'autorità giudiziaria. L'uomo, dopo aver chiamato il trevigiano fingendosi un addetto di sicurezza dell'istituto, lo ha convinto a utilizzare l'app presente sul proprio telefonino e a digitare il codice OTP utile poi al successivo passaggio di denaro. Portata a termine l'operazione, per rendere il tutto più plausibile, ha poi consigliato al suo interlocutore di recarsi in banca per una verifica puntuale della situazione. Ma giunto allo sportello, il 53enne non ha potuto che realizzare la presenza dell'ammanco economico e a quel punto non gli è rimasto altro che presentarsi in caserma. Torniamo in diretta per il maltempo a Vicenza, al COC vicentino con Luisa Bertini, ma sta parlando il sindaco Giacomo Possamai. Sentiamo. I sacchi sono stati posizionati già nei posti classici, cioè conosciuti e che sono da piano, quindi Santi Apostoli, Viale Fusinato, nella zona di Ponte degli Angeli, davanti all'Ostello, e ne abbiamo aggiunto uno in piazza 20 settembre, questo perché chiaramente se il ponte dovesse diventare difficilmente transitabile, l'obiettivo è avere sacchi sia da una parte che dall'altra. Mettiamo anche a Sant'Agno, fatto dopo il sottopasso dell'autostrada all'altezza dell'abbazia, è l'angolo con via Valdorsa, mi pare si chiami, giusto? Ok. Viale Fusinato ve l'ho già detto, allo stadio, nel punto in cui via Natale del Grande sbocca nel piazzale dello stadio, e adesso andiamo a posizionarne anche nelle prossime
ci sono già, li dobbiamo semplicemente mettere fuori in modo tale che siano accessibili alla popolazione. Le idrovore sono attive in zona stadio da ieri pomeriggio, ne sono attivate ancora prima, diciamo così, che il fenomeno diventasse tante, come avete visto. Ce ne sono 3 credo in funzione, e c'è poi quello ovviamente in via Leoni, quindi sulla zona stadio anche per oggi pomeriggio c'è un'attenzione particolare, perché il tipo di fenomeno, magari Marco di 2 cose su questo, che ci aspettiamo è una precipitazione molto intensa e molto forte. Non ritorno sulle cose che ha detto Zaia, perché è andata molto diversamente. Loro stessi dicono evidentemente che si trattava di previsioni di modelli e quindi che la situazione è andata diversamente da quello che pensavano. Il punto cruciale è stata l'intensità in un tempo brevissimo, i famosi metri d'acqua solo sulla città di Vicenza ieri in poche ore, che è una cosa che succede ogni 10 anni, in questo caso è successo 2 volte in 3 mesi, febbraio e oggi, segno di come davvero siamo in una specie di rincorsa contro il tempo rispetto al tempo che cambia, e quindi dobbiamo sempre di più, evidentemente neanche i bacini bastano. Marco. Sì, la fase meteorologica attesa nel pomeriggio di oggi avrà la sua massima intensità tra le ore 16 indicativamente e le ore 21, insomma tra il tardo pomeriggio e la prima parte della serata. Si tratterà ancora una volta di rovesci e temporali a carattere autorizzante, con tendenza a muoversi lentamente sul territorio, a rimanere semistazionari, ed è proprio questa caratteristica di scarsa motilità a consentire l'accumulo di precipitazioni particolarmente consistenti in aree ridotte e anche in tempi ridotti, e questo su un territorio già piuttosto provato come quello che abbiamo visto sollecitato molto nella giornata di ieri, possono causare delle criticità nell'arco di pochi minuti. L'abbiamo osservato per esempio ieri sera su alcune parti del Vicentino occidentale. Tra le 22.30 e le 23 sono caduti circa 70 mm sulla stazione ARPAV del Monte Summano, un quantitativo che ha mandato in crisi tutta l'area che va da Schio attraverso Malo, Isola Vicentina, Costa Bissara, e poi di riflesso anche sul Bacchiglione, perché andavano a gravare su tutta l'asta dell'Orolo che poi conferisce sul fiume che attraversa la città, quindi il Bacchiglione che è cresciuto fino a 6,04 m a Vicenza. L'attesa di questo tipo di precipitazioni ci fa concentrare molto sul deflusso delle acque meteoriche, che con un fiume piuttosto alto a Vicenza è resa ancora più difficoltosa. Quindi l'attenzione andrà soprattutto all'intensità puntuale e non alla durata complessiva dell'evento, che nella giornata di oggi sarà molto più breve rispetto a quello che invece abbiamo osservato ieri, che è stato dilatato nel tempo, pur con degli eventi importanti all'interno di questo spazio temporale più lungo. Integro, chiaramente siccome dalle 16 alle 21 sono previste queste precipitazioni, l'appello e la richiesta è in queste ore a fare tutte le attività di messa in sicurezza di beni, di auto eccetera. Dalle 16 alle 21 più si sta a casa e più si sta al sicuro e meglio è, quindi evitare spostamenti, evitare assolutamente gli scantinati è molto molto importante. Sono attive in questo momento per lo svuotamento di cantine e di qualche piano terra 7 squadre della protezione civile tra Comune di Vicenza e attivate dalla provincia. Ce ne sono, anzi se mi dite di dove, che è giusto citarle, di che Montecchio Maggiore, Montecchio Maggiore, Altavilla, Ana Vicenza. Ana Vicenza, c'è stata Altavilla fino a poco fa. Esatto, e sta arrivando l'Onigo. Sta arrivando l'Onigo, quindi ringraziamo molto chi è arrivato anche dai comuni della provincia, e devo dire, perché in questo caso Vicenza non è certo da sola, esprimiamo anche solidarietà, perché abbiamo visto situazioni molto gravi in alcuni comuni della provincia, ci sono video che fanno veramente impressione. Per quanto riguarda Vicenza, al momento scantinati, qualche piano terra,
Le situazioni più critiche sono il crollo del muro delle dame inglesi della scuola, perché tra l'altro apre una breccia evidentemente rispetto alla difesa idraulica della città, scuola materna Malfermoni che è lì a fianco, quindi l'allagamento dell'area esterna, e poi c'è una crepa che al momento non è particolarmente impressionante, però che va monitorata, che abbiamo già segnalato al Genio Civile, che chiediamo al Genio di verificare, abbiamo chiesto al Genio di verificare su Viale Rumoro, sul muro di Viale Rumoro, quindi Parco Querini per capirci. Questo è attivo ovviamente come è stato attivo durante la notte, e ringrazio anche loro molto, il numero della polizia locale come punto di riferimento per le emergenze 0444 54 53 11, ormai stiamo cominciando a impararlo tristemente bene. Li ringrazio perché stanotte tutti sono rimasti anche oltre il turno, abbiamo ricevuto chiamate da tutta la provincia, ma chiaramente noi per quello che possiamo intervenire soltanto sulla città di Vicenza. Mi fermo, c'erano altre cose? Ok, prego, domande. Sulle scuole e sulla linea ferroviaria ci sono aggiornamenti? Allora, sulle scuole questa mattina sono rimaste regolarmente aperte, abbiamo alcuni danni, infiltrazioni, situazioni problematiche, niente di trascendentale, magari se volete vi posso dare anche qualche dettaglio su questo, sulle scuole. Dov'è Sandro? Qua. Sandro me lo recuperi, me lo rimandi il messaggio che mi ha dato prima, che così lo dico. Sulla linea ferroviaria, allora ve lo dico subito. Allora, abbiamo fatto questa analisi sulle scuole, istituto comprensivo 5, scuola dell'infanzia Malfermoni, danni da allagamento, aggiungo pesanti, in tutto il giardino cortile, nel senso che è stata distrutta tutta la parte, diciamo così, di giochi eccetera, che è stato un investimento importante. Istituto comprensivo 1 presso la scuola dell'infanzia Burci e da Feltre, allagamenti negli scantinati, ma chi è venuto in passato a queste conferenze stampa ricorda che questo è purtroppo una cosa che è già capitata. Scuola dell'infanzia Tretti, c'è un'infiltrazione dal soffitto con un piccolo allagamento circostanziato e quindi un'infiltrazione in questo caso esterna e allagamento dell'interrato della lavanderia. Asilo Nido Calvi, anche qui c'è un'infiltrazione nel soffitto che crea un piccolo allagamento sulle scale. Non c'è stata nessuna interruzione dell'attività educativa e scolastica, questo alle ore 11:30 di questa mattina. Sulla linea ferroviaria, com'è? Per domani vediamo, nel senso che voi sapete che è sempre una questione molto delicata, nel senso che vuol dire mettere sempre in difficoltà estrema le famiglie, quindi soprattutto perché dobbiamo farlo a diciamo così, a brevissimo rispetto a poi quando devono organizzarsi, quindi vediamo l'evoluzione, di tenersi informati. Chiaramente appena capiamo che aria tira oggi pomeriggio daremo un messaggio chiaro sulle scuole, coordinandoci anche con la provincia e con la prefettura, nel senso che in questo caso davvero Vicenza per ora è meno colpita di tanti altri comuni della provincia, quindi si tratterà anche un po' di coordinarsi sulle scelte da fare insieme. Al momento è in graduale ripresa la circolazione ferroviaria, così è stato comunicato RFI, sulla linea Vicenza Schio Vicenza Treviso, mentre resta sospesa tra Vicenza e Padova sulla Milano-Venezia. Questo è la comunicazione che ci è arrivata, dopodiché gli aggiornamenti li danno ovviamente loro, nel senso che loro fanno comunicati ufficiali. Sospesa? Dove? La sospensione che loro hanno fatto è tra Vicenza e Padova, ancora alle 4 per condizioni meteocritiche. Dopodiché, ripeto, RFI, o meglio in questo caso Trenitalia, dà l'informazione quando viene riattivata, quindi basta che seguiate le loro comunicazioni ufficiali e vedete quando riparte. Ci sono stati problemi sulla zona industriale, che era una delle aree più colpite.
Allora, correggetemi anche qui se sbaglio, chi era con me stanotte. Per fortuna il Dioma o la Dioma non ha dato le problematiche che ha dato la volta scorsa, fine febbraio. Ci sono stati allagamenti stradali, sì, ma vabbè, soliti, e succedono anche quando piove molto forte, quindi non ci sono arrivate segnalazioni di quell'entità, ecco, non abbiamo avuto segnalazioni particolarmente pesanti. L'apertura del bacino di Viale Diaz, che è la prima volta che è entrato in funzione, rispetto a quello che è piovuto 3 mesi fa, mi viene da pensare che la piova e l'intensità sia stata maggiore per diciamo così, aprire anche Viale Diaz, che l'altra volta. Magari poi risponde Marco, do una risposta prima io sul punto. È stata sicuramente intanto una pioggia. Questa è la novità di questa emergenza. È stata una pioggia molto diversa, nel senso che vi ricorderete che l'emergenza precedente, a fine febbraio, il tema era stato il retrone, che per carità è in difficoltà anche adesso, ma il retrone perché? Perché è piovuto tantissimo in pianura e in quel caso in montagna non avevamo avuto criticità particolari. Qui è piovuto tantissimo in montagna, vado a memoria, posso sbagliarmi, ma ieri a Valli del Pasubio sono piovuti 186 mm nell'arco di 16 ore, 20 ore, una roba di questo tipo. Quindi un dato impressionante, quindi è piovuto tantissimo in montagna in questo caso, e sapete, tanta pioggia in montagna, difficoltà Bacchiglione, tanta pioggia in pianura, difficoltà retrone, questa è la differenza. Aggiungo un punto. Il Genio Civile, la Regione, ha ritenuto evidentemente di aprire al momento soltanto parzialmente il bacino di Caldogno, scelta che chiaramente compete ai tecnici, a loro, immagino che sia perché sapevano che oggi ci sarà un'altra criticità e quindi volevano tenersi un margine di manovra. Hanno aperto il Diaz dovrebbe funzionare a sfioro, come noto, cioè è arrivata una soglia, no, più che si apre, è arrivata una soglia del fiume Tracina, sono in realtà, di fatto il fiume è stato forzato a entrare, sono state aperti le paratie e hanno fatto entrare là. Quindi da questo punto di vista sì, il Diaz è stato utile, credo sia stato utile, ma ripeto, la domanda dovete fare al Genio e alla Regione, soprattutto per non sovraccaricare Caldogno in vista di oggi. Dal punto di vista atmosferico è stato un fenomeno più importante rispetto a quello di febbraio in questo caso, perché al di là di Valli del Pasubio, che è arrivata, come ha citato il sindaco, sopra i 180 mm, sulla stazione del Summano sono 229 mm, di cui appunto una gran parte, 70 in solo un'ora ieri in tarda serata. Allora, questo era il punto stampa in diretta dal COC di Vicenza. Avete sentito il sindaco Giacomo Fossamai, c'era anche l'assessore Tosetto. Vediamo anche qual è la situazione a Padova nel servizio di Valentina Visentin. In città è il quartiere di Brusegana tra i più colpiti dagli allagamenti. Questa è via Santi Fabiano e Sebastiano, che è completamente allagata, traffico a rilento, alcune auto si sono anche bloccate. La polizia locale sta cercando di regolare il traffico in attesa che venga fatta defluire l'acqua. Pieno anche il piccolo bacino di laminazione creato proprio per agevolare lo scolo dell'acqua in questo quartiere, che è uno dei punti più bassi della città. Nelle strade di Borgopeano, quartiere Montà, sono anche le pompe dei privati in azione per togliere l'acqua dai giardini. Nelle strade è appena defluita, ma sono tanti i giardini e le taverne che, come 2 settimane fa, sono andate sott'acqua. Questa mattina come vi siete svegliati? Beh, non siamo mai svegliati perché non siamo mai addormentati, per cui abbiamo rivissuto l'incubo della settimana scorsa, del 2 maggio, con 1,5 metri d'acqua all'interno,
di Taverna e Garage e ci rimbocchiamo le maniche, come sempre. Ci può mostrare com'è il suo garage, la sua taverna? Non c'è l'accesso perché è ancora chiusa e tenga conto che c'è un piano seminterrato, parte del garage e parte taverna. Per evidenti motivi non vi faccio entrare perché tengo fuori il più possibile la sporcizia. Stiamo cercando di aspirare con mezzi nostri perché capisco le emergenze, protezione civile e vigili del fuoco sono impegnati altrove. Anche la situazione dei sottopassi in città, a Montà in zona stadio e nel sottopasso di Rio alla fine di Volta Barozzo alcune auto sono rimaste bloccate. Qui alla fine di Via del Cristo tra Volta Barozzo e la Guizza questa è la situazione più critica, il sottopasso di Via Candiano completamente allagato, impossibile transitare, la strada è stata chiusa. Questa invece è la situazione di via Fondà, zona Guizza, insieme a via Fogazzaro. Gli allagamenti hanno interessato le strade, rendendo difficile a chi abita qui uscire di casa. E vedete per esempio i tombini non ricevono più l'acqua, ma anzi la stanno buttando fuori. Ieri sera, durante il violento nubifragio, si è poi registrata una sorta di blackout con l'interruzione della corrente elettrica in molte parti della città, in particolare sempre qui nel quartiere Guizza e nel quartiere di Volta Barozzo e di Forcellini. E questa era Valentina Visentina. Adesso dovremmo ricollegarci sempre da Padova con Chiara Gagliani, ma intanto vediamo le immagini dei vigili del fuoco dall'alto con l'elicottero su Cologna Veneta. Anche il Veronese è stato colpito da piogge intensissime. Ieri sera un vero e proprio uragano, stava volando di tutto perché c'era un forte vento, immagini che ricordano quelle del 2010-2012, no? Quando sembrava di sorvolare la Polinesia, c'erano tante isolotte, poi per il resto tanta acqua, diversa la situazione. In effetti, vedendole adesso queste immagini, all'epoca era molto più drammatica, c'erano moltissimi casolari completamente isolati. Qui, come vedete, la circolazione, soprattutto nelle vie principali, non è stata interrotta. Secondo i meteorologi, nel pomeriggio dovrebbero esserci nuove intense precipitazioni e soprattutto però nelle zone già più duramente colpite, cioè la bassa padovana, il Vicentino, anche nel Trevigiano e nel Veneto orientale dovrebbero esserci piogge piuttosto intense, quindi preoccupazione nuovamente per i fiumi che sono sotto sorveglianza, in particolare Retrone e Bacchiglione. Anche in Friuli Venezia Giulia ci sono stati grossi problemi, ci sono stati disagi soprattutto a Pertegada, in frazione di Latisana. Il maltempo si sta abbattendo con ferocia sul nord-est, come preventivato alla luce anche dell'allerta arancione diramata dalla Protezione Civile. Si comincia a fare la conta dei danni delle abbondanti piogge e dei forti eventi temporaleschi che stanno investendo la regione, soprattutto nella zona occidentale confinante con il Veneto. Nella notte i primi disagi si sono registrati a Latisana, da dove sono cominciate ad arrivare già dalle 4 del mattino del 16 maggio numerose chiamate di richiesta di intervento ai vigili del fuoco per via dell'allagamento di alcuni scantinati. Anche i seminterrati sono finiti presto sott'acqua per via delle piogge torrenziali. Il tutto è stato dovuto alla saturazione della rete fognaria, la quale non ha potuto più raccogliere acqua, riversandola in strada. 4 le vie interessate principalmente, quella del Molo, Casette, Monte Sabotino e della Pertica, tutte appartenenti alla frazione di Pertegada. Le prime case in cui sono intervenuti i pompieri sono quelle in cui il livello dell'acqua all'interno aveva già scavallato i 40 centimetri, per poi passare a tutte le altre. Un lavoro ovviamente lunghissimo, di certo non agevolato dalla formazione di nuovi fronti temporaleschi proprio sulla zona interessata. Il sindaco di Latisana, Lanfranco Sette, è intervenuto questa mattina sulla nostra TV 12
a Udine, ultima acquisizione del gruppo Media Nord-Est, anzi nemmeno l'ultima, perché poi ce ne sono state anche altre realizzate dal nostro editore Filippo Giannakopoulos. Il sindaco di Latisana, vi dicevo, è intervenuto per raccontare cosa stava succedendo soprattutto a Pertegada. Abbiamo avuto una notte un po' complicata, verso le 4:30, 5 c'è stato un problema in una parte ben definita del territorio comunale, nella frazione di Pertegada, nella zona verso tra la strada regionale e il fiume Tagliamento. Lì ci sono alcune zone che sono state interessate da un fenomeno di acqua alta che ha creato ai piani bassi qualche problema. Adesso siamo qui sul territorio con Vigili del Fuoco e Protezione Civile e stiamo ultimando, diciamo, un ripristino integrale. Ecco, c'è stato questo problema, siamo in contatto con gli enti che gestiscono la rete secondaria di drenaggio e stiamo soprattutto cercando di capire qual è stato il problema specifico, perché alle prime luci dell'alba il problema ha iniziato a risolversi anche con un funzionamento efficace di alcune idrovore, quindi vedremo di capire bene cosa è successo. Adesso la situazione sta rientrando. Guardi, il territorio è piuttosto ampio, penso un paio di decine, tra i 10 e le 20 abitazioni sono state interessate. Dai fenomeni un po' più seri, ecco, 40 cm d'acqua al pian terreno o seminterrato, questo è stato il problema, adesso cercheremo di capire bene. Il sistema, volevo dire, di allerta funziona perché per fortuna la Protezione Civile è potuta intervenire immediatamente, eravamo in preallerta, quindi con i bollettini diramati ieri dalla Regione avevamo avuto modo di predisporre con prontezza una reazione che c'è stata, insomma, quindi questo funziona, dobbiamo dire. Renato Cappoi e Alberto Pivetta questa mattina in regia per Focus TG. Adesso torniamo in diretta a Casale di Scodosia da Chiara Gaiani per un aggiornamento. A te, Chiara. Direttore, buongiorno, ci siamo spostati nel territorio con il collega Andrea Benetti, siamo in via Cao d'Albero adesso con Claudio Pavan che vive qui praticamente da sempre e da questa notte ha acceso la pompa, vedete è tutto un meccanismo fai da te questo. Quant'acqua le è entrata nel giardino e poi anche in casa? Sui 25-30 centimetri d'acqua. Mai visto una cosa del genere, una bomba d'acqua proprio impressionante. E niente, mi sono attrezzato con un po' le attrezzature che aveva a casa mio papà e la pompa, questa qua, quell'altra pompa che aveva in casa mio cognato e niente, qua era tutto pieno d'acqua. Come entriamo in casa allora, lei ci raccontava appunto aveva anche appena fatto il giardino e adesso ci fa vedere, il collega sta entrando nel garage, certo, fino a dove le è arrivata l'acqua questa notte. Ecco, possiamo vederlo forse qui dai freezer. Intanto Andrea vi sta facendo vedere che purtroppo acqua all'interno del garage ce n'è ancora. L'acqua arrivava dove? Praticamente 20 centimetri, questa altezza qua che mi ha praticamente fatto fuori tutte e due le celle che purtroppo non vanno più. Di là c'ho il bagno che c'è l'asciugatrice e anche le lavatrici, anche quelle sono andate in tilt e quindi siamo messi così, insomma, ecco. Purtroppo speriamo che il tempo ci dia un po' di tregua per sistemare tutto. Però oggi ne abbiamo, anche oggi verso le 3 mi hanno detto che arriverà un'altra bella perturbazione. Ha paura? Un pochino sì, perché già stanotte non ho mai dormito, quindi sono da ieri che devo ancora dormire. Ti lascio con un flash perché ci raccontava il signor Claudio, direttore, che lei ha fatto una sorta di slalom tra strade chiuse per tornare a casa ieri pomeriggio, sì. È stato un disastro qui. Io lavoro a Bevilacqua su una grande azienda di climatizzatori, insomma, e venendo a casa da là alle 3:30 sono partito, sono arrivato alle 5:15 a casa perché tutte le strade chiuse, piene d'acqua, i fossati proprio
colmi, macchine dentro i fossi, vigili del fuoco che giravano di qua e di là, i vigili che non sapevano più dove mandare la gente, perché un disastro, proprio un disastro, mai visto una cosa del genere. Allora, davvero ringrazio Claudio che ci ha ospitato all'interno di casa sua. Ci ricollegheremo più tardi durante questa straordinaria per vedere di raccontarvi altre storie. Direttore, ringrazio anche Andrea Benetti, sempre con me, ti restituisco la linea. Grazie a Chiara Gagliani e Andrea Benetti, il nostro operatore. Torniamo, vediamo anche immagini a Monselice, da Monselice, dove l'acqua si è infiltrata nel giardino di un'abitazione e ha praticamente riempito la piscina. Vedete queste immagini, una casa piuttosto isolata a Monselice ha superato questo argine, chiamiamolo così, l'acqua, ed è finita fin dentro la piscina di questa abitazione. Ecco l'acqua che è praticamente è entrata all'interno di questa proprietà privata. Tra pochissimo vedremo anche l'effetto di questa alluvione, è una delle tante che abbiamo registrato nel Padovano, nel basso Padovano. Ecco la piscina che è stata completamente ostruita da fango, detriti ed altro materiale. Allora possiamo tornare a Vicenza adesso in diretta da Luisa Bertini, che c'è con lei il sindaco di Vicenza Giacomo Possamai, che ha appena concluso una conferenza stampa. A te Luisa. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori, buongiorno anche al sindaco di Vicenza Giacomo Possamai, per fare il punto della situazione. Al momento qual è? Al momento abbiamo diversi allagamenti negli scantinati, anche in alcune case, nelle frazioni, nelle zone più di campagna. Ci sono anche alcune situazioni preoccupanti, tipo il cedimento di un muro di una scuola in centro storico, un muro di contenimento rispetto al fiume, quindi si è aperta una breccia di 20 metri. Questo è un problema, perché se dovesse salire di nuovo l'acqua ovviamente vuol dire avere un buco nella difesa idraulica della città. Si è allagato ovviamente il cortile di questa scuola, anche della scuola a fianco, insomma ci sono varie criticità che stiamo attenzionando. Ecco, visto che parliamo di scuole, per il momento non sono state chiuse, sapete qual è la situazione per domani? Capiremo nel pomeriggio in base a come evolverà la situazione. La situazione critica ricomincerà alle 16 di oggi pomeriggio e arriverà fino alle 21. Quindi l'invito è prima delle 16, quindi da ora, mettere in sicurezza i beni, le auto, stare attenti a non entrare negli scantinati dalle 16 in poi, perché appunto tornerà ad esserci una pesante allerta idraulica. Ecco, tra l'altro ieri era prevista un'allerta gialla, invece per oggi pomeriggio è prevista un'allerta rossa. Ieri allerta gialla, ma voi vi siete premuniti comunque per tempo, aprendo il COC già da ieri sera? Sì, ho sentito la conferenza stampa del presidente Zaia e dell'assessore Bottaccini questa mattina. Chiaramente hanno spiegato che le previsioni che arrivavano dalla regione avevano un indirizzo diverso rispetto a quello che poi è effettivamente accaduto, ma d'altronde le previsioni, i modelli si sa possono sbagliare. A noi era arrivata come a tutto il territorio, un'allerta gialla, quindi di fatto una non allerta reale, però abbiamo deciso di convocare il COC lo stesso, perché a Vicenza purtroppo abbiamo troppa esperienza di alluvioni, di situazioni gravi per non prendere tutto molto seriamente, quindi ci siamo convocati come COC e abbiamo messo in moto la macchina, e già ieri sera è partita la polizia locale con le sirene, con i megafoni. Abbiamo fatto partire il messaggio questa notte a chi abita nelle zone che potevano essere allagate, quindi c'è stata una grande attenzione. È chiaro che evidentemente c'è stata una precipitazione molto intensa che era imprevista, nel senso che non era stata comunicata, e quindi questa precipitazione molto intensa e imprevista ha messo tutti in difficoltà. Ultima cosa, piogge diverse rispetto a quello che abbiamo visto a febbraio, perché a febbraio a preoccupare era il Retrone proprio per l'incidenza delle piogge in pianura, invece stavolta il Bacchiglione per le piogge in montagna, è corretto?
È corretto che sia così, nel senso che il Bacchiglione è un fiume che prende la sua acqua dalla montagna, in questo caso è piovuto tantissimo in montagna oltre che in pianura, e quindi abbiamo visto il Bacchiglione ingrossarsi come non si vedeva dal 2010, è arrivato a 6,04 metri, quindi davvero vicino al rischio di esondazione. La buona notizia è che il Genio Civile, quindi la Regione, ci ha comunicato che c'è ancora margine all'interno del bacino di Caldogno e del bacino di Viale Diaz, e quindi oggi pomeriggio c'è lo spazio per invasare dell'altra acqua. Chiaramente stiamo tutti a vedere che cosa succederà. Ultima cosa, per oggi pomeriggio le zone a rischio, zone attenzionate, quali saranno? Le zone attenzionate saranno quelle ovviamente lungo i fiumi, in particolare lungo il Bacchiglione e il Retrone. Dipenderà molto anche dal tipo di fenomeno atmosferico. Lo stadio, per esempio, va in grande difficoltà se piove tanto a Vicenza qui in poco tempo, perché c'è un problema di tenuta dal punto di vista del sistema. Viceversa, è ovvio che se il problema fosse grandi piogge in montagna andrebbe in difficoltà il Bacchiglione, quindi avremmo problematiche diverse. Il tema è, vista la quantità di pioggia che è prevista, è meglio che tutti, in tutte le zone a potenziale rischio, spostino le auto, se le hanno già spostate le lasciino dove sono, e soprattutto mettere in sicurezza beni e persone. Ecco, io ringrazio il sindaco Possamai e la linea può ritornare allo studio. Grazie molte, grazie a Luisa Bertini e al sindaco Giacomo Possamai. Vediamo anche a Teolo, ci sono stati problemi, qui un servizio del mattino di Padova con le dichiarazioni di un residente. Vediamo. Rodolfo Stevanato, allora una notte insonne immagino quella di stanotte, cos'è successo? Guardi, io abito in mezzo al bosco e ho sentito un vento fortissimo ieri sera dopo le 11 e pioggia a non finire, il torrente si è riempito e lo sentivi proprio roboante. Stamattina dovevo uscire per impegni e mi trovo la strada rovinata dall'acqua che è esondata e ha tagliato il percorso della stradina bianca che porta a casa mia. Poi scendo a piedi e vedo questo disastro. Praticamente il torrente ha chiuso, ha ostruito il ponte che porta alle case Zuccato e si è creato un nuovo alveo in mezzo al campo che si vede vicino alle case Zuccato, con tutti i sassi, pietre eccetera, una cosa mai vista in 45 anni che abito da queste parti. È davvero immagini impressionanti. Andiamo in pubblicità pochi minuti e poi torniamo, vedremo se avremo altri collegamenti ed altre notizie sull'ondata di maltempo che ha colpito il Veneto, con preoccupazione per le prossime ore perché sono previste altre intense precipitazioni. Nuovo in diretta con Focus TG, in gran parte dedicato all'ondata di maltempo che ha colpito non solo il Veneto, anche il Friuli Venezia Giulia, e ovviamente c'è preoccupazione per altre precipitazioni previste per questo pomeriggio. Bassa Padovana soprattutto, ma la provincia di Vicenza, la città di Vicenza, anche delle aree del Veronese particolarmente colpite. Avremo forse poi anche una testimonianza dai Colli Euganei, dal parco dei Colli Euganei, dove ci sono state molte frane, smottamenti, soprattutto dalle parti di Arquà Petrarca. Vediamo delle immagini della piena del Bacchiglione di stanotte a Vicenza, Bacchiglione che, come diceva poco fa il sindaco Giacomo Possamai, è attenzionato. Vedete il livello dell'acqua stanotte molto alto, quasi ai limiti dell'esondazione. Ovviamente andiamo avanti in attesa di collegarci con i nostri colleghi dalle zone più colpite. Andiamo avanti con la cronaca. C'è stata
una razzia all'interno di una scuderia dove i ladri sono penetrati e un furto particolarmente inedito, raro di questi tempi, ma si sono impossessati di molte selle di cavalli ed è accaduto a Treviso. Sentiamo i particolari. L'istruttrice arriva un po' prima di me e mi chiama e mi fa: Dennis, dove hai messo le selle? E gli faccio: là, al solito posto. E mi fa: no, qua non ci sono. Faccio: ma neanche la mia? No. E alla fine siamo accorti, hanno rubato 13 selle, tra americani, inglese, selle e finimenti, tutta roba di pregio, di valore in pratica. Ma è successo in 20 anni di attività che ho i cavalli, non è mai successo un furto a casa mia. Il primo a non crederci è stato proprio Dennis Foltran, presidente dell'associazione che gestisce le scuderie La Rosa Bianca in via Longhina Roncade. È qui in aperta campagna che i ladri hanno colpito verosimilmente nel weekend. Le selle si trovavano all'interno del capannone dei cavalli. È stato un furto mirato, hanno scelto con cura la roba, l'attrezzatura da rubare e hanno portato via del materiale importante per noi, perché senza selle non possiamo fare il nostro lavoro. Ecco. L'episodio è stato denunciato ai carabinieri, che probabilmente incroceranno le immagini delle 11 telecamere presenti in questa strada chiusa, dove si trova anche un ripetitore GSM. Foltran qualche sospetto già ce l'ha. Sicuramente gente che conosce il posto, che io ho chiamato sempre amico, gente che ho aiutato magari e che ha pensato bene di tradire la nostra fiducia, la nostra amicizia in pratica, cioè sicuramente conoscevano la nostra situazione, sapevano dove mettevamo il materiale, sapevano come agire. In attesa di capire se la refurtiva potrà essere recuperata, dalle scuderie parte un appello. I corsi per i bambini e le attività a sostegno dei disabili devono andare avanti senza intoppi. Se qualcuno vuole aiutarci, cioè se ha una serie di magazzino che non usa o una roba vecchia a casa e può donarcela o prestarcela nell'immediatezza, cioè subito, siamo senza. E quindi abbiamo bisogno di lavorare come tutti quanti. Sarebbe stato più brutto che ci avessero rubato i cavalli, però anche le selle sono fondamentali per la nostra attività. Rubano anche le selle di questi tempi. Torniamo al maltempo, sentiamo cosa ci ha detto il presidente del Parco dei Colli Euganei poco fa. È stata una notte veramente drammatica qui sui Colli Euganei, in quanto in pochi minuti si sono riversati nel terreno 110 mm di acqua e di detriti. I comuni più colpiti sono Oltreteolo, qui ci troviamo, via Calti Pendice, anche i comuni di Galzignano, di Rovolon, di Arquà Petrarca, ci sono 15 frane ad Arquà Petrarca, 9 a Galzignano, ma tutti quanti i comuni sono stati interessati da frane, da smottamenti e ad allagamenti. La condizione è ancora preoccupante perché in giornata sono previste ulteriori precipitazioni. Un ringraziamento particolare va a tutti i sindaci e alle amministrazioni che questa notte sono stati fuori per monitorare la situazione, alla Protezione Civile, ai Vigili del Fuoco e alle Forze dell'Ordine. Vi dicevo, preoccupazione e anche grossi disagi in Friuli Venezia Giulia, soprattutto nella zona in provincia di Udine. Vediamo un servizio della nostra redazione perché c'è allerta fino a venerdì sera. Sono potenzialmente pericolose le condizioni meteo previste per i prossimi giorni sul Friuli Venezia Giulia. Per questo motivo è stata diramata un'allerta arancione per temporali che potrebbero abbattersi sulla regione e avere conseguenze significative su diverse aree. L'allerta scatterà alla mezzanotte del 16 maggio fino alle 12 del 17. In quella fascia arriverà una depressione atlantica che porterà con sé correnti meridionali umide e instabili. Secondo il bollettino meteo diramato dalla Protezione Civile, la regione sarà interessata da piogge intense e temporali per tutta la giornata del 16 maggio. Le precipitazioni inizieranno durante la notte e proseguiranno al mattino, con particolare intensità su alcune zone specifiche come la pianura pordenonese, udinese e le prealpi carniche. In queste aree la pioggia potrebbe avere carattere stazionario e temporalesco, con fenomeni particolarmente intensi. Nel corso della giornata le piogge potrebbero attenuarsi, diventando più intermittenti, ma si prevede una nuova intensificazione dal tardo pomeriggio fino alla notte, con la possibilità di temporali forti, soprattutto su pianura, costa e prealpi.
L'allerta riguarda vari livelli di criticità idrogeologica e idraulica. Nella zona che comprende aree della pianura e delle prealpi è stata dichiarata una criticità idrogeologica ordinaria con un livello moderato e una criticità idraulica ordinaria con uno stato di allerta arancione. Criticità meno marcata nelle altre zone, dove tuttavia permangono i livelli di allerta sia arancione che gialla. Chissà che dopo quanto è successo in Veneto, ma anche in Emilia-Romagna recentemente, con gravissimi danni procurati dal maltempo, diminuisca il numero dei negazionisti sui cambiamenti climatici. I cambiamenti climatici sono una realtà, c'è chi dice è sempre accaduto, sì, ma non con questa intensità e con questa frequenza. È questo quanto ha prodotto il surriscaldamento della Terra e a quanto si sta cercando di fare per limitare le emissioni che provocano questi fenomeni, bombe d'acqua, precipitazioni intensissime. Quindi sempre di ambiente, di territorio si continua a parlare, per un verso o per l'altro c'è una nuova sensibilità. E andiamo a Roncade, dove sono partiti i lavori di messa in sicurezza delle 3 ex discariche lungo via Belvedere, un intervento da 3.600.000 euro. L'obiettivo è costituire delle comunità energetiche e lasciarsi alle spalle un passato ingombrante. La discarica 2B per rifiuti speciali non tossico-nocivi di San Floriano avrà una vita breve. Sembra passato un secolo, invece erano gli anni '80 quando i rifiuti in maniera indifferenziata finivano puntualmente in discarica, un'eredità ingombrante che solo una programmazione attenta degli interventi può superare, come nel caso di Roncade, dove sono iniziati ufficialmente i lavori di messa in sicurezza delle 3 ex discariche di via Belvedere, un'area da 60.000 metri quadrati dove sono state conferite circa 26.000 tonnellate di rifiuti. Nelle nostre immagini di archivio, come erano all'epoca e come diverranno grazie all'azione congiunta di Comune e Consorzio Priula attraverso il braccio operativo Contarina. È il coronamento finalmente di un impegno che abbiamo profuso in molti anni. Siamo riusciti a passare da un semplice finanziamento per una mera copertura delle ex discariche ad un'integrale bonifica. Messa in sicurezza, ma non solo, su questi terreni non compatibili con le coltivazioni sorgeranno anche degli impianti fotovoltaici con cui si potranno costituire delle comunità energetiche. Che fanno bene sia ai nostri risparmi come famiglie e come comunità. Fondamentale il contributo della Regione del Veneto nell'ambito del piano di bonifica dei siti inquinati. Stiamo parlando di parecchi milioni di euro, qui interveniamo con 3.600.000 euro, a Treviso stiamo intervenendo in un'altra discarica con un intervento ancora più corposo, l'altro giorno sono stato a Loria dove anche lì si sta intervenendo, insomma purtroppo ci sono queste situazioni diffuse nel territorio, però è anche giusto dire che noi qua stiamo intervenendo a differenza di quello che accade in altre regioni d'Italia. È un carico di responsabilità che durerà per decenni, perché dopo la bonifica ci si prende cura della pensione di queste vecchie discariche messe in sicurezza e mantenute in sicurezza per un lungo periodo. Il fatto di internalizzare questo costo alle generazioni più prossime a quelle che hanno utilizzato che discariche è un criterio di equità e di giustizia, in più di risparmio alla lunga, comprendendo più generazioni. E ci sono anche problemi ovviamente come sempre, quando ci sono le alluvioni, per coloro che stanno al piano terra, ne sanno qualcosa i veneziani, che prima dell'avvento del Mose hanno subito danni davvero spaventosi all'interno delle loro abitazioni e anche dei negozi. Ma vediamo cosa è successo non a Venezia ma a Teolo, dove l'acqua è entrata in un negozio. Sentiamo questo negoziante. Un disastro stanotte qui, e non è la prima volta mi pare. Non è la prima volta, sono mesi che andiamo avanti con questa situazione e continuiamo a cercare di risolvere, ma purtroppo i proprietari non si prendono mai le responsabilità di quello che accade. Se si parla col condominio non si prendono le responsabilità neppure loro, e noi andiamo avanti così a dover chiudere l'attività e a continuare a tirare su merce e a tirare su acqua. E anche a non dormire la notte, perché ogni volta che piove o che siamo magari distanti dal negozio il cuore è in gola dall'ansia, perché sappiamo che poi torniamo e troviamo questo. Allora, questi erano i negozianti, comprensibile il loro stato d'animo, e invece è stato chiuso per 60 giorni
il bar in centro a Villafranca Padovana, a pochi metri da dove fu ucciso Michael Boschetto, e qui ovviamente il maltempo non c'entra. Vediamo. Il questore di Padova, Marco Dorisio, ha disposto la chiusura per 60 giorni del bar Baraonda di Villafranca Padovana. È stata dunque sospesa la licenza al pubblico esercizio. Il locale a pochi passi da via Gomiero, dove lo scorso 27 aprile è stato ucciso Michael Boschetto per mano di Giacomo Friso. Alla base della decisione vi è la necessità di impedire, attraverso la temporanea chiusura del locale, il protrarsi di una situazione di pericolosità sociale venutasi a creare nel tempo a causa di condotte illecite rilevate all'interno del locale. Più volte infatti le forze dell'ordine sono intervenute per sedare liti e risse. Nell'aprile dello scorso anno 3 avventori avevano scagliato un bicchiere in testa ad un altro cliente. Ad ottobre, invece, il titolare, per motivi legati al pagamento di un conto, aveva spintonato un cliente per allontanarlo fuori dal bar. Non solo questo, perché dai molti controlli delle forze dell'ordine fatti negli ultimi mesi è risultata la costante presenza di persone con precedenti penali. Tra i clienti abituali, controllati più volte, c'era anche Giacomo Friso, appunto, arrestato per l'omicidio di Michael Boschetto. Servizio di Francesco Rattai, ancora maltempo, qui siamo a Verona, questa è l'Arena di Verona, uno dei quotidiani più antichi d'Italia, strade, case sott'acqua, blackout e argini crollati, il video dall'alto degli allagamenti, vedete scorrere queste foto con i fiumi in piena e con cittadini fortemente preoccupati perché molte case sono state allagate, ci sono argini crollati, molte abitazioni sott'acqua, vedete in campagna soprattutto l'acqua ha raggiunto anche abitazioni molto lontane, ci sono mezzi della protezione civile in azione e si è andati anche a cercare di riportare le persone che erano rimaste isolate in campagne dove l'acqua aveva circondato case e stalle. Ancora cronaca e ancora disagi che non riguardano in questo caso il maltempo. A Musano di Trevignano, dove lo storico medico di base ha terminato sabato la propria attività, c'è preoccupazione per 1800 cittadini che dovranno scegliersi un nuovo professionista con l'ipotesi di percorrere anche 15 chilometri per raggiungere il nuovo ambulatorio. Noi siamo 1800 assistiti al dottor Sponza che ci troviamo la prossima settimana senza di lui. C'è preoccupazione a Musano di Trevignano per il termine dell'incarico previsto per sabato 18 maggio del dottor Giovanni Battista Sponza, storico medico di base di questa frazione da 2500 anime. Per buona parte di questi ora c'è da scegliere un nuovo professionista, ma non mancano le problematiche, soprattutto per chi è avanti con l'età. La richiesta che facciamo, che è la prima difficoltà più importante, è quella che avendo il medico fuori a 15 km come l'hanno proposto loro a Caerano, noi abbiamo diversi anziani che sono non autosufficienti e non sappiamo come coprirli. Come facciamo? Lì ci sono le famiglie che sono disperate, capisco quello che forza sta bene, in caso è già una difficoltà, però si può anche spostare, mentre queste realtà qui no, sicuramente no. Per agevolare l'utenza nella sostituzione, l'ULSS ha previsto l'apertura di uno sportello straordinario presso Casa Zanatta di via San Gerardo lunedì, martedì e mercoledì della prossima settimana dalle 9 alle 18. Caerano è per questi cittadini troppo distante. Sul tema è stata indetta una raccolta firme. E ci appelliamo anche a tutte le strutture, insomma, non solo all'ULSS, ma al Comune per vedere, trovare una soluzione, secondo me, quella di un ambulatorio che va a incentivare il medico che comunque deve muoversi per venire nella nostra struttura, ma anche a livello regionale ci muoviamo un pochettino per capire di distribuire le cose un po' più da vicino a noi, non spostate di 15 km. Non è così semplice e facile spostare 1800 pazienti. Il spostamento di 15 km per noi è una cosa
abbastanza dura e grave. All'esterno dell'ambulatorio del dottor Sponza, a cui viene riconosciuta molta professionalità per il lavoro svolto nei decenni, è stato affisso un cartello di ringraziamento. Per il futuro non mancano le incognite. Resta un paese vuoto, senza la cosa più importante, che per me è la salute e il medico. E avere un medico in paese è una cosa importante, insomma. Vediamo un altro titolo, questa volta dalla tribuna di Treviso. C'è stato, come saprete, come vi abbiamo riferito, un incendio nel fienile a Colle Umberto. È stata individuata la baby gang responsabile. Le forze dell'ordine sono risalite ai ragazzi analizzando diversi episodi di danneggiamenti mediante fuoco e vandalismi in danno di strutture in legno. Il degrado derivato dallo spaccio di droga in Campomarzo, il Comune intende arginarlo installando a breve una recinzione fissa, ma i residenti della zona temono sia inefficace come avvenuto durante la dunata alpina. Campomarzo, da cuore della dunata degli alpini, torna drammaticamente ad essere centro simbolico e reale dello spaccio di droga in città. Simbolo di degrado che minaccia quotidianamente i cittadini che vivono a ridosso delle aree del quadrilatero. La recinzione temporanea dovuta all'installazione della cittadella alpina aveva transitoriamente spostato spacciatori, consumatori e sbandati proprio nelle zone limitrofe tra Piazzale Bologna, via Battaglione Monteberco e via Napoli. Uno scenario inquietante per i residenti che così hanno intravisto gli effetti conseguenti della prossima recinzione fissa che l'amministrazione comunale intende installare in questa parte del parco. Una recinzione, sebbene io personalmente sono favorevole, però dico sicuramente non sarà il modo per risolvere il problema, ma soltanto per spostarlo. Ero felice della festa degli alpini perché non ho visto nulla anche perché c'era il controllo della polizia e quindi almeno in questi giorni di festa non ci sono stati problemi, si poteva girare tranquillamente. E invece adesso ieri sera sono uscita dall'ufficio tardi e mi sono scontrata con un gruppetto di 7-8 persone e naturalmente devo tenere qualcosa in borsa per le evenienze. Non bisognerebbe, però ho la mia bomboletta spray. Perché qui sotto, a parte l'immondizia che c'è quando noi paghiamo 2 volte a settimana una signora che viene a fare le pulizie, perché sono cartacee, ci sono di tutto, biciclette abbandonate. Poi cosa succede? Succede che se tu vai a dirgli ragazzi, sì, non è atteggiamento questo, ti minacciano. Ci sarà la recinzione di Campomarzo, quella definitiva, per cui qua bisogna provvedere in qualche maniera sin da adesso. Chi non crede che servirà a allontanare? No, li porterà proprio qua, a maggior ragione verranno qua. Quando noi abbiamo telefonato al 113 e dal 113 siamo andati alla polizia locale, fino a ieri sera non si sono mai mossi. Allora è inutile che mi diano dei numeri di emergenza quando l'emergenza che io la chiamo non è presente. Tanto vale arrangiarsi da soli. Volete che ci arrangiamo da soli? No, questo non è democrazia. Torniamo a Casale di Scodosia da Chiara Gaiani per il maltempo. A te, Chiara. Ti vediamo allagata. Sei in diretta. Lo sento? Direttore, buongiorno, ci troviamo in mezzo alla campagna con il collega Andrea Benetti. Stavamo cercando di raggiungere un allevamento di tacchini dove questa notte sono morti 9.000 animali. Pensate, però guardate cosa ci siamo trovati davanti. La strada è completamente allagata, noi stiamo cercando di raggiungere da una provinciale all'altra. Dallo sfondo il collega, finché passavamo, mi diceva guarda c'è un camion in panne e ce n'è un altro. Vediamo se io riesco ad andare un po' avanti, scusate se
con gli stivali, l'acqua sarà circa 10 centimetri qua, il camion mezzo pesante, che quindi è molto più alto anche dei nostri veicoli, è completamente fermo in mezzo alla strada. Questa vi dà proprio il racconto di quello che sta vivendo questo comune, Casale di Scodosia, e tutta quest'area della bassa padovana. Scusate. In questo momento qui c'è il sole e, come potete vedere, c'è anche un po' di vento, vediamo qualche nuvola all'orizzonte. Le persone ovviamente continuano a scrutare il cielo per cercare di capire che cosa accadrà nelle prossime ore. Le prossime ore saranno davvero fondamentali, già qui la situazione è molto critica. Chiedo al collega se si può girare e vi fa vedere anche una sorta di lago. I campi si sono trasformati quasi tutti in laghi e sono tutti al livello della strada. Direttore, ti dico che io in questo momento non ti sto sentendo, quindi mi spiace, non riesco ad interagire con te, eventualmente ci ricolleghiamo. Nel frattempo direi che da qui è tutto. Ringrazio ancora Andrea Benetti che è con me e ti restituisco la linea. Grazie molte, grazie. E adesso andiamo in pubblicità 2 minuti, poi torniamo con il sindaco di Jesolo perché il maltempo ha colpito anche sul litorale. Vediamo. A tra poco. Nuovo in diretta con una edizione allungata del Focus TG che normalmente finisce alle 12:30, ma adesso andiamo all'1:30, ma adesso andiamo avanti fino alle 2:15 per vedere di darvi altri particolari dell'ondata di maltempo che ha colpito il Veneto. Vediamo notizia dell'ANSA, centinaia di interventi dei vigili del fuoco per il maltempo, allagamenti, alberi caduti, traffico in tilt in molte zone. Qui vediamo una signora con un bambino che sta attraversando una strada completamente allagata. Adesso dovremo sentire il sindaco di Jesolo perché vi dicevo che anche a Jesolo ci sono stati dei danni, strade, abbiamo visto immagini di strade allagate. Sindaco, buongiorno. Buongiorno direttore, grazie dell'invito. Grazie a lei, grazie a lei. Qual è la situazione? Che cosa è successo? Quali interventi siete stati costretti a mettere in atto? Sì, allora, alcuni dati ci dicono che siamo stati il comune in cui ha piovuto di più nelle ultime ore in questa parte di nord-est, quindi una vera e propria bomba d'acqua, soprattutto nella notte scorsa per un paio d'ore. Tuttavia, proprio a fronte di tutta questa acqua che è piovuta, in realtà i danni sono stati abbastanza contenuti, nel senso che danni a persone fortunatamente non ce ne sono stati, quindi questa è la cosa più importante. Abbiamo avuto un po' di allagamenti, penso una cinquantina di unità più o meno di scantinati e piani interrati in alcune zone che storicamente sono un po' più soggette in caso di bombe d'acqua a questi problemi. Parliamo di una zona del Lido di Jesolo, la zona di Piazza Trieste, dove addirittura la chiesa che ha una cripta sotterranea è stata invasa dall'acqua, e poi alcune zone residenziali nel centro di Jesolo Paese. Entrambe sono zone soggette a questo problema. Ecco, quella che vedete è proprio Piazza Trieste. Purtroppo in quelle zone, quando ci sono questi episodi ogni qualche anno, succede questa situazione. Comunque al di là dell'effetto scenico, si vede molta acqua, danni gravissimi non ce ne sono stati. Ovviamente i vigili del fuoco sono fuori già da questa notte, hanno fatto e stanno facendo decine di interventi di svuotamento. Dalle 10 siamo riusciti a mettere fuori una squadra della protezione civile che è andata in ausilio con le pompe. Ulteriormente da queste ore abbiamo delle altre squadre che sono in uscita in affiancamento ai vigili del fuoco e che resteranno allertate, perché è stato emesso un bollettino poco fa da parte della protezione civile che segnala per il rischio idrogeologico un'allerta rossa, e quindi soprattutto l'area del Piave sarà particolarmente attenzionata. In questo momento la situazione è sotto controllo, non ci sono emergenze particolari, però ovviamente fra qualche ora dovrebbe riprendere la pioggia, quindi terremo attenzionata la situazione. Ultima questione riguarda la spiaggia.
al momento non abbiamo particolari situazioni segnalate, quindi fenomeni di erosione in questo momento non ce ne sono. Il sindaco Cristian Dezzotti, come tutti i sindaci, deve combattere il maltempo e subire le ire, l'inclemenza degli elementi, no? Quando si parla di quello che sta succedendo. Sindaco, ha fatto riferimento alle spiagge. Ci sono state mareggiate violente, no? negli ultimi tempi, che hanno colpito il vostro litorale, ma insomma tutto il litorale del Veneto. Sono sempre più frequenti o sono così episodi eccezionali? Ma allora non possiamo dare dei dati definitivi, perché ovviamente ci vuole un po' più di tempo per monitorare. Effettivamente sembra che il numero e la frequenza degli episodi mareggiati stiano lentamente aumentando. Noi siamo abituati ormai da 20 anni a questa parte a questi eventi, e soprattutto una parte della spiaggia, che è quella di estremo est, quella della Pineta, è purtroppo soggetta a fenomeni frequenti di erosione. Siamo abituati ad avere anche storicamente nel mese di maggio l'ultima burrascata, quindi l'ultimo fenomeno erosivo, e quindi abbiamo già tutte le contromisure. Sono in esecuzione, in ultimazione, gli interventi di ripascimento che facciamo ogni anno con investimento a carico dell'amministrazione comunale, quindi sì, sembra che ci sia un aumento appunto della frequenza. In questo momento, rispetto al fenomeno appunto di queste ultime ore, non sembra abbia inciso fortunatamente sull'arenile. Staremo a vedere le prossime ore, perché ovviamente seguiamo anche le maree e bisogna controllare anche un po' il vento, perché ovviamente se sale il vento di scirocco questo aiuta i fenomeni erosivi, quindi terremo monitorata anche quella. Sindaco, un'ultima domanda, che previsioni ci sono, non dal punto di vista meteorologico, ma per la stagione turistica di Jesolo? Adesso stiamo andando a grandi passi verso l'estate. Ma i dati che ci danno gli operatori sono assolutamente positivi, quindi sembra che l'estate replicherà il 2023, che è stato un anno ottimo, un anno record. Addirittura sembra che supereremo il 2023. I primi 3 mesi dell'anno ci danno dei dati confortanti, perché segnano un più 30% sulle presenze, anche se si tratta ovviamente di numeri più bassi rispetto all'estate, però se diciamo l'inizio anno è già un indicatore, l'indicatore è assolutamente positivo. Le festività austriache e tedesche, che sono l'Ascensione e la prossima Pentecoste, quest'anno cadevano entrambe a maggio, anche in virtù del meteo non eccezionale, non sono state particolarmente brillanti in termini di presenze, però contiamo tranquillamente di recuperare e colmare con i mesi estivi, e poi con settembre-ottobre, che ormai stanno diventando dei mesi quasi di alta stagione. Sindaco, la ringraziamo molto per la sua disponibilità. A presto, buon lavoro. Arrivederci. Grazie a voi. Arrivederci al sindaco di Jesolo, Cristian Dezzotti. Dovremmo sentire anche cosa ha detto poco fa il vice sindaco di Padova, Michalizzi. Se lo abbiamo, mandiamolo pure in onda. Grazie. L'ultimo grosso evento avuto in aprile, gli impianti idrovoli del consorzio pompavano 800 metri cubi al secondo. Con l'evento di questa notte ne hanno pompati 1800, quindi questo dà la dimensione e anche la proporzione rispetto a un evento che l'altra volta avevamo considerato un evento molto importante. Questa notte tra l'1 e le 3 abbiamo subito un evento meteorologico, un temporale eccezionale. I dati ci dicono che è un evento che ha tempi di non ritorno di 100 anni, quindi eventi che si verificano con questa cadenza, quindi un evento molto importante. I pluviometri hanno consegnato il dato di 90 mm in quell'ora e mezza dove il temporale si è scaraventato, diciamo, violentemente sulla città, e questo ha prodotto i quantitativi d'acqua che hanno creato i disagi con cui poi la città ha dovuto affrontare, o che ha affrontato poi nelle ore della prima mattinata. Strade allagate, fossi pieni, condotte sature,
E questo perché i grandi quantitativi nell'unità di tempo hanno messo a dura prova le nostre difese e hanno anche allagato in modo diffuso, diciamo, più zone della città. Da questa notte tutte le squadre di protezione civile e dei vigili del fuoco hanno continuato a rispondere alle telefonate e intervenire alle situazioni di emergenza. Non abbiamo ancora esaurito le richieste che sono moltissime. E altro dato è che gli impianti del consorzio di bonifica comunque stanno continuando a lavorare, hanno lavorato fin dall'inizio dell'evento e tutte le stazioni di pompaggio stanno andando al massimo regime. In questo momento siamo in una situazione in cui stiamo svuotando tutti i nostri serbatoi, diciamo, tutte le nostre condotte, tutti i nostri canali che sono ancora saturi di acqua. È un lavoro importante in previsione di quanto accadrà nelle prossime ore, perché l'ARPAF ci dice che dalle 16 di questo pomeriggio avremo una nuova perturbazione, saranno perturbazioni intense e quindi noi dobbiamo prepararci a un evento ulteriormente importante, con lo svantaggio che abbiamo ancora l'acqua dell'intervento precedente. Quindi il consiglio anche ai cittadini è di mettere al riparo negli ambienti esposti cose, animali e persone, perché l'evento sarà un evento importante. Un ulteriore elemento di criticità è il fatto che ha piovuto così non solo a Padova ma in tutta la regione e in tutto l'arco pedemontano. Questo sta ingrossando i fiumi. Vicenza ha avuto il passaggio della piena alle 6 di questa mattina e quindi questa piena poi arriverà a Padova. Quindi noi dobbiamo nel corso di questa nottata. Quindi noi adesso dobbiamo controllare e monitorare gli effetti di questi innalzamenti, questa volta dei fiumi, sapendo anche che questa condizione ci mette in difficoltà perché ci rende più difficile scaricare l'acqua che nel frattempo piove in città. Quindi ci prepariamo a ore di un'emergenza che continua, noi abbiamo tutti i reparti impegnati nell'affrontare questa situazione. È importante la collaborazione con i cittadini e soprattutto un atteggiamento di prevenzione verso un evento che ancora oggi si prefigura come un evento importante. E per fortuna che questo fortunale non ha colpito la grande adunata nazionale degli alpini a Vicenza. Oggi Vicenza è allagata, in parte allagata, sarebbe stato un disastro se con 500.000 penne nere più tutte le persone che hanno assistito allo sfilamento ci fossero state queste precipitazioni. E non per il maltempo, ma alcune scuole saranno chiuse e il trasporto pubblico subirà delle variazioni a Padova giovedì 23 maggio in occasione dell'arrivo di tappa del Giro d'Italia in Prato della Valle. Abbiamo preso una decisione di chiudere quindi per tutta la giornata del 23 maggio le scuole dall'asilo nido fino alle scuole secondarie, quelle che sono praticamente prospicienti alle zone in cui alle vie che verranno inibite al traffico veicolare fin dalla mattina o dalle 10:30, perché dipende appunto dall'ordinanza. Per tutte le altre scuole è fortemente consigliato che si possa chiudere a mezzogiorno, perché se gli studenti escono da scuola a quell'ora, Bus Italia riesce a garantire il trasporto pubblico normale. Una ventina di scuole, dal nido agli istituti superiori, che si trovano lungo il percorso del Giro d'Italia, resteranno chiusi giovedì 23 maggio in occasione dell'arrivo di tappa in Prato della Valle. Si tratta di scuole che si trovano in via Marconi, via Galilei, via Canestrini e lungo l'asse di via Cavazzana, Leopardi, Facciolati e Volta Barozzo, da dove i ciclisti faranno il loro ingresso per lo storico arrivo in Prato. Anche il trasporto pubblico locale subirà in queste zone dei cambiamenti, per questo ecco le indicazioni per gli studenti delle superiori che invece andranno a scuola. Ci preoccuperemo del deflusso degli studenti, dei nostri studenti, per i quali garantiremo comunque servizi di bus navetta
almeno fino a mezzogiorno e 30, nel senso che il deflusso da scuola sarà garantito ordinariamente dai nostri servizi bus navetta fino a quell'ora. Per le scuole che non dovessero effettuare la chiusura a mezzogiorno, gli studenti disporranno comunque di servizi ordinari e di collegamenti straordinari che noi realizzeremo però con la stazione di Padova, perché è chiaro che dopo la fascia dell'1:30 non sarà più possibile transitare per le strade che conosciamo e quindi non sarà possibile garantire poi il collegamento diretto tra le scuole e le rispettive residenze. Il trasporto pubblico sarà sospeso fino al passaggio del Giro, mentre il tram resterà sempre operativo, soprattutto per chi arriva da fuori città e vuole raggiungere Prato della Valle. Il tram sarà normalmente in esercizio perché non è interessato dai percorsi del Giro, e non solo sarà normalmente in esercizio, ma sarà intensificato il servizio grazie all'aggiunta di autobus da 18 metri, quindi molto capienti. Noi invitiamo ovviamente tutti coloro che volessero partecipare a questa giornata di festa a venire col treno, a prendere poi il tram in stazione per continuare il loro spostamento in città o utilizzare i parcheggi scambiatori al capolinea nord e al capolinea sud del tram. Chiuso il parcheggio di Piazza Rabin, mentre dalla sera precedente dell'arrivo di tappa sarà vietato parcheggiare le auto lungo via Piovese e via Facciolati. E sabato 25 maggio il Giro arriva anche a Bassano del Grappa. Il Giro c'è, ma a Bassano in verità si vede ancora poco. Mancano soltanto 9 giorni all'arrivo, sabato 25 maggio, della carovana. Qualche vetrina ha iniziato a vestirsi di rosa, nell'aria c'è voglia di Giro. Ho saputo che ieri si sono fermati, hanno fatto tappa a Benevento, in una delle città di Benevento, quindi sicuramente sarà un'emozione anche per voi. Mia mamma mi ha raccontato che è stato davvero strepitoso l'arrivo della corsa rosa in questo paesino della provincia, quindi Bassano sicuramente ne gioirà allo stesso modo. Sono quelle tradizioni che vanno rispettate e danno modo di conoscere gran bei borghi d'Italia. La 20ª tappa al Pago Bassano del Grappa porterà nuovamente i ciclisti del Giro d'Italia nel nostro territorio. Doppia scalata del Monte Grappa e poi giù con una lunga discesa fino al traguardo in Viale delle Fosse, in pieno centro città. E i tifosi si stanno già preparando, sono tantissimi gli appassionati che saluteranno il passaggio del Giro aspettando i corridori lungo le strade del Grappa. È una bellissima festa anche perché comunque abbiamo il Grappa, che il Grappa è sempre stato una grande salita, sarà una salita bellissima da vedere con loro. Scremeranno tantissime persone perché comunque il Grappa è sempre duro. Io la chiamo la Sua Maestà e siamo a Bassano del Grappa. Non poteva, secondo me, il giro più bello in assoluto era proprio qui. Insomma, sale la febbre da carovana rosa, il bassanese aspetta il Giro e sicuramente non mancherà il pubblico delle grandi occasioni. Viva il Giro d'Italia, benvenga a Bassano. Grande festa! Grande festa, grandissima. Ciao. E facciamo tutti gli scongiuri del caso che non ci sia maltempo anche in quei giorni. Vediamo che cosa ha combinato l'acqua a San Michele al Tagliamento. Vedete queste immagini che abbiamo avuto poco fa, anche qui in zona Marinella, San Michele al Tagliamento mi riferiscono. Questi sono campi completamente allagati, campagne devastate, raccolti compromessi da questa eccezionale ondata di maltempo che ha riprodotto un po' le situazioni che abbiamo già visto in altri anni, nel 2010 e nel 2012, soprattutto con le grandi alluvioni, questa volta più contenuti i danni per i bacini di laminazione, ma sono fenomeni imprevedibili, sono vere e proprie bombe d'acqua che causano sempre dei danni molto seri all'agricoltura, ma non solo, perché tante case anche in questa occasione sono rimaste allagate. Chiudiamo questa edizione di Focus TG dedicata al maltempo con il titolo del Gazzettino che riassume un po' quella che è la situazione, temporali e grandine. Mi fate vedere per cortesia? Temporali e grandine, frana e scuole chiuse a Monselice, questa ondata che riguarda sia il Veneto che il Friuli Venezia Giulia. Il presidente Zaia è stata una bomba d'acqua
con l'apertura dei bacini abbiamo evitato il disastro, e qua ci sono foto eloquenti di quanto è accaduto. Grazie per averci seguito fin qui, grazie a Renato Cappoia e Alberto Pivetta in regia. Ci vediamo stasera a Focus, non perdetevi le edizioni dei nostri telegiornali sulle nostre reti, perché vedremo cosa accadrà in pomeriggio e vi daremo conto di tutti i particolari nei telegiornali della sera. Buona giornata.